Buonasera a tutti e ben ritrovati su Radio UFOcast. Siamo in diretta anche questo venerdì, sono le 22 trascorse da qualche minuto in questo preciso istante. Siete in compagnia di Michele Valeriani che vi saluta tutti quanti e vi dà naturalmente la buonasera. Bene, questa sera abbiamo ancora una volta un ospite assolutamente interessante, direi famoso dato che ha un blog e con i suoi argomenti e con le tematiche che va a toccare ha fatto molto parlare di sé, specialmente in questi ultimi tempi con alcune tematiche piuttosto scottanti. E si tratta di un fisico, si tratta naturalmente di Corrado Penna, che ho collegato con me e al quale darei subito la parola per un rapido saluto. Buonasera Corrado Penna. Buonasera a tutti. Bene, bene. Naturalmente ci diamo del tu perché così è più facile, però lo ricordo, Corrado Penna è dottore in fisica, oltre a questo si occupa di tutta una serie di tematiche che affronta attraverso il suo blog che è Scienza Marcia. E naturalmente già dal titolo capiamo subito che ci occupiamo di scienza e ci occupiamo però di quegli aspetti, se volete, poco puliti della scienza o comunque di questioni che fanno così riflettere e ci pongono di fronte a tutta una serie di problemi che sono praticamente la caratteristica, sono le grandi contraddizioni di questi tempi, contraddizioni che si stanno facendo sempre più sentire, che stanno diventando sempre più evidenti. Bene, io inizierei subito a dare la parola al nostro Corrado Penna per chiedergli una cosa, diciamo, un po' personale, cioè mi piacerebbe chiederti come ti sei avvicinato alla scienza, dato che sei un fisico, eccetera, che cosa ha fatto in modo, che cosa ti ha attratto verso le discipline scientifiche? Vabbè, io ho sempre avuto passione per la matematica e per le discipline scientifiche, anche da piccolo mi piaceva leggere libri di scienza e quindi è stata una tendenza naturale. Ci possono essere persone portate per il disegno che si iscrivono alla scuola d'arte. Forse è più importante parlare di come si è arrivato a dubitare della scienza, ovvero della scienza ufficiale. È successo intorno ai 20 anni che ho conosciuto una persona che lavorava come assistente sociale in un manicomio, che ancora c'erano quelli che si chiamano residui manicomiali, nonostante fossero stati aboliti per legge. I manicomi esistono queste strutture dove c'era gente che non si sapeva più dove mandare perché non avevano più una casa e restavano ancora lì, negli ex manicomi. Grazie alla conoscenza di questa persona sono andato lì, con un gruppo di amici siamo andati a vedere questo posto, abbiamo toccato con mano come questi servizi psichiatrici, la gente veniva trattata veramente peggio delle bestie, imbottiti di psicofarmaci, ridotti come zombie, senza nessun diritto, perché venivano veramente portati fuori nudi e lavati con un getto d'acqua, molti erano abbandonati negli stanzoni in mezzo ai loro escrementi, cose ovviamente sempre negate dalla stampa e dai dirigenti sanitari, ma poi quando c'è stata l'incursione del parlamentare di turno si è scoperto che era tutto vero. Questo vedere e toccare con mano che una scienza cosiddetta scientifica, cosiddetta medica, che doveva servire ad aiutare le persone, invece le distruggeva psicofisicamente, le riduceva a zombie, le incarcerava in delle orride strutture, chiaramente è una cosa che fa pensare. È stato la prima cosa che mi ha fatto dubitare fortemente del mondo scientifico ufficiale. Certo, veramente molto triste quello di cui ci stai parlando ed è una realtà purtroppo che tante volte è rimasta nascosta, è stata tenuta volutamente nascosta proprio perché è bene a volte non vedere certe cose, è bene che l'opinione pubblica rimanga così con la testa sotto la sabbia, insomma, se mi passi. In realtà non è che sia cambiato molto, nel senso, dai grandi manicomi dove la situazione veramente era terribile, siamo arrivati a tanti piccoli manicomi dove la situazione magari è un tantino più decente,
ci certo. sono tante piccole strutture, ci sono tante case famiglie, ci sono i reparti di psichiatria che sono dei piccoli manicomi, e io ho girato diversi reparti di psichiatria sia al nord che al sud Italia, e quello che ho visto è sempre la stessa cosa: persone rinchiuse che non sanno neppure quali sono i loro diritti, rinchiuse senza nessun provvedimento legislativo, perché ci vuole un decreto firmato anche dal sindaco di ricovero coatto, altrimenti la persona è libera di entrare o di uscire, di decidere di andare a casa. Mentre le persone che stanno lì pensano: sono qui perché il medico me lo ordina, come se il medico avesse possibilità veramente di ordinare la reclusione delle persone. Quindi Certo. persone senza diritti, persone a cui vengono date solo medicine che ottengono le capacità cerebrali veramente ridotte a quasi dei vegetali, a volte, in certi casi addirittura anche contro la legge vengono legate al letto. Sono cose veramente diffusissime, quindi chiunque può toccare con mano, basta andare nell'orario di visita in un reparto psichiatrico e vedere un po' come stanno le cose. Si Certo. tratta di cose facilmente verificabili. Verificabili. Comunque avremo modo poi di parlare anche un po' più dettagliatamente della psichiatria, della psicologia, del mondo, diciamo, della terapia anche farmacologica di quella che è la malattia mentale, insomma, perché questa sera ci occuperemo di vari argomenti con Corrado Penna. Parleremo di medicina, parleremo di ambiente, di geoingegneria e di controllo climatico, parleremo anche di alimentazione, parleremo di agricoltura, insomma, abbiamo un bel po' di temi che sono sotto la lente di ingrandimento per quello che è l'aspetto della cosiddetta scienza marcia, cioè di andare a vedere in sostanza quali sono le contraddizioni perlomeno che si possono notare in questi argomenti, insomma, in queste tematiche che andiamo a vedere. Per cui gli argomenti saranno tanti, molti di questi argomenti saranno argomenti che abbiamo già magari anche affrontato con altri ricercatori, con altri ospiti che abbiamo avuto in passato occasione di sentire, ma questa sera avremo comunque l'occasione di avere un quadro di queste tematiche da quella che è la prospettiva di un fisico, appunto, di Corrado Penna. Bene Corrado, io mi viene spontaneo a questo punto farti un'altra domanda, un po' più filosofica se vuoi, prima di andare avanti nei vari temi. La scienza, abbiamo visto che con la nascita del metodo scientifico, con Galileo se vogliamo, appunto con la sua introduzione del cosiddetto metodo sperimentale, il metodo deduttivo, induttivo, eccetera, si è potuto avere finalmente, l'uomo ha potuto avere finalmente uno strumento capace di sconfiggere la superstizione, i miti, le cose così poco chiare, per far luce sui fenomeni e per capire come funziona il mondo. Tutto questo pian piano, attraverso le varie vicissitudini che ha subito la scienza, anche sotto il peso di un certo potere, prima della Chiesa, poi dei grandi imperi, dei potenti di turno, abbiamo visto che la scienza si è evoluta fino a portarci alla tecnologia. La tecnologia che con la rivoluzione industriale ci ha portato questo wonderful world, se vogliamo così definirlo, ma naturalmente la mia è una battuta ironica, cioè ci ha portato a quel bel mondo in cui viviamo noi adesso, che è un mondo pieno di telefonini, di comodità, di vetrine illuminate, se volete, di veline in televisione, però è un mondo dove c'è una tristezza dell'uomo e una perdita di valori sempre più elevata, e dove sostanzialmente siamo tutti divisi e isolati, vuoi nei nostri appartamenti, vuoi nelle carceri, vuoi nei manicomi, come ci diceva anche prima Corrado. Ecco, io volevo chiedergli, ma che cos'è la scienza e come dovrebbe essere invece la scienza? Una tua riflessione, Corrado, su questa cosa. Beh, innanzitutto bisogna riflettere sul fatto che l'applicazione che noi vediamo nel nostro mondo della scienza, soprattutto dei suoi derivati tecnologici, è un'applicazione che toglie libertà all'uomo, perché si tratta di tecnologie che non sono alla portata di tutti. Una volta si poteva scoprire come ricavare da un pezzo di pietra un utensile,
è una cosa che si poteva facilmente spiegare agli altri uomini, si poteva imparare a coltivare la terra e magari si potevano spiegare facilmente queste cose agli altri uomini. Adesso abbiamo tecnologie che noi usiamo ma non siamo in grado di comprendere appieno. Sappiamo schiacciare i tasti ma non sappiamo costruire un telefono, sappiamo schiacciare i tasti ma non sappiamo costruire un computer. Sono tutte cose per le quali dipendiamo dagli altri, mentre in natura non esistono esseri viventi che dipendono dalle tecnologie che poi sono gestite da qualcuno e quindi rendono dipendenti. La cosa più normale in natura dovrebbe essere andare a cercare il cibo e mangiarselo. È chiaro che a questo punto la condizione moderna in questo mondo super scientifico e super tecnologico è una condizione che ci ha posto in schiavitù. Certo. Siamo schiavi di tecnologie che sono ultra sofisticate, sono cose che noi non possiamo replicare a casa, che dobbiamo comprare, quindi siamo schiavi di questa tecnologia, schiavi dei soldi, schiavi del lavoro che dobbiamo fare per ottenere queste cose, quindi siamo allontanati in maniera incredibile da tutto quello che può essere la natura e abbiamo perso libertà e abbiamo conquistato delle catene. Certo. Ma come potrebbe essere invece in maniera diversa, cioè una visione alternativa di questo scenario? Beh, in effetti certe volte penso che una visione alternativa di questo scenario non ci può allontanare troppo da quello che è lo stato di natura. Per esempio, di recente io ho scoperto i lavori di un giapponese che da microbiologo e da studioso del suolo a un certo punto ha capito che l'agricoltura si poteva fare in una maniera rivoluzionaria, ma una maniera rivoluzionaria che fa praticamente a meno della tecnologia, nel senso che ha capito come abbinare diverse piante, anche commestibili, per creare un sistema di esseri viventi che interagiscono fra di loro, che vivono in simbiosi, e in questo sistema si riescono a produrre alimenti anche con una produzione abbondante, senza bisogno di utilizzare né pesticidi, ma neanche anche il lavoro stesso dell'agricoltore a questo punto è minimo. Questo è stato un processo sì, di ricerca anche diciamo scientifica da parte di una persona che ha studiato nel campo, ma ha riportato a quello che può essere paragonato al stare in mezzo alla natura e coglierne i frutti, non è qualcosa di molto diverso. Quindi la vera scienza dovrebbe riavvicinarci alla natura, farci utilizzare le cose più semplici e naturali, ed è un po' incredibile pensare che noi dobbiamo fare un'evoluzione di, mettiamo, 12.000 anni, per parlare proprio dell'ultima parte della storia dell'uomo, per riscoprire poi che le cose migliori per noi sono quelle che vengono dall'osservazione diretta della natura e che non coinvolgono grandi risorse né scientifiche né tecnologiche. Certo. Lo vedremo man mano che affronteremo i vari argomenti, ma così abbiamo già capito in sostanza che esiste un rapporto tra scienza e potere, come in passato esisteva magari un rapporto più stretto tra scienza e Chiesa, no? E ancora adesso, quando si affrontano i grandi temi filosofici, si parla di scienza e fede, che sembra siano due argomenti che per qualcuno vanno molto d'accordo. Insomma, se vi ricordate anche più di qualche famoso professore di fisica, quando gli chiedevi qual era il rapporto tra scienza e fede, ti sentivi dire che sono due facce della stessa medaglia in sostanza. Tu che ne pensi di questo? Beh, bisogna fare delle distinzioni fra ciò che è fede, ciò che è religione e ciò che è spiritualità. La fede per me è comunque e resta sempre, anche se su tante cose ho cambiato idea, soprattutto su tutto ciò che riguarda lo spirito e l'anima, perché una volta pensavo che non ci fosse assolutamente niente, perché anch'io come tante altre persone per i primi anni della mia vita, anche quando avevo 20-25 anni, un po' ho creduto a certa diciamo propaganda del sistema della scienza ufficiale, ma la fede è comunque un abdicare della ragione, e dire no, non ci ragiono su, ci credo perché non lo so veramente. La fede io non sono riuscito mai a concepirla assolutamente. Io posso avere fiducia in qualcuno, ma posso anche perdere la fiducia in qualcuno se
qualcosa mi mostra che la mia fiducia era mal posta. Una cosa completamente diversa è la spiritualità, nel senso che credere che ci sia qualcosa al di là del mondo fisico, per me adesso è anche abbastanza facile, dopo tutto quello che ho letto, che ho studiato e anche che per certi versi ho vissuto, nel senso che quando si analizzano le esperienze di premorte si scopre che persone cieche, certo, che dovevano essere praticamente in uno stato di non vita, nel senso con encefalogramma piatto, arresto cardiaco, poi riescono i medici a riportarli in vita, e questi descrivono per filo e per segno tutto ciò che è successo nella sala operatoria, nella sala dell'ospedale, nella sala di rianimazione, mentre apparentemente, per quello che ne sappiamo noi dalla scienza medica, non dovevano assolutamente avere né ricordi né coscienza. certo. Addirittura il resoconto di una persona cieca che in uno stato, diciamo, di morte, di assenza di coscienza, cervello che non funzionava, cuore fermo, poi viene rianimato e descrive tutto quello che è successo in quella sala d'ospedale, sono cose che veramente sono delle prove anche abbastanza forti del fatto che al di là del puro corpo, del puro mondo fisico, ci sia qualcos'altro. Poi religione è un'altra cosa ancora, una cosa è fede, una cosa è spiritualità, una cosa è religione. Religione spesso è qualcosa di legato alla fede, comunque è qualcosa che delimita entro certi ambiti molto precisi il nostro rapporto con tutto ciò che può essere lo spirito, l'anima, l'al di là. Io dubito che esistano delle risposte ben precise e così circoscritte. Io penso che in questo ambito bisogna ricercare, ognuno si deve costruire la propria idea, e non è facile arrivare a delle risposte precise, esatte. Un conto è farsi un'idea di come cadono i gravi e come possono orbitare i pianeti intorno al Sole. Si possono fare magari delle osservazioni ripetute col metodo scientifico, ma sull'anima e sullo spirito è decisamente molto più difficile. Bisogna insomma che ognuno si faccia il suo percorso e lo faccia seguendo la testa e il cuore, in sostanza, mi sembra di capire. Ed è una cosa che condivido. Non posso fare a meno di chiederti il tuo punto di vista, divagando un attimo per quel che è l'argomento, cioè lasciando un attimo da parte la scienza, ma ci potrebbe anche stare qualche considerazione scientifica, non si sa mai. Cosa ne pensi tu di questa ultima vicenda dell'abdicazione del Papa, in sostanza, che così si è ritirato, non succedeva da 600-700 anni, insomma, è veramente una cosa molto, molto strana, molto curiosa. Diciamo che il Papa precedente stava male, era ridotto in fin di vita, ma fino all'ultimo, finché poteva, finché aveva forza, restava lì a fare il suo compito, a svolgere il suo compito. È difficile da credere che questo Papa veramente non si sia sentito all'altezza, anche perché non è una persona qualsiasi, è una persona che ha ricoperto incarichi di primo piano prima di diventare Papa. Non ha dato segno nelle ultime apparizioni pubbliche di avere chissà quale grande difficoltà, quale problema di salute, e quindi è veramente poco credibile. Quello che sembra in effetti è che ci siano state delle pressioni molto forti, ma non sappiamo esattamente di chi, anche se viene il sospetto che in ambito probabilmente massonico, forse anche potremmo guardare in direzione della Compagnia dei Gesuiti, che anche secondo me è probabile che abbia più potere dello stesso Vaticano. Basta pensare al fatto che gran parte dei politici più importanti e più influenti siano in qualche modo legati ai Gesuiti o educati alle scuole dei Gesuiti. Basta pensare a Mario Monti, un nome che tutti conosciamo, anche lui ha fatto le scuole dei Gesuiti. Quindi veramente, certo, questo Papa non è che fosse un Papa estraneo ai giochi di potere o contrario alla direzione degli eventi, però non sappiamo bene fino a che punto poi lui fosse totalmente
complice, connivente o fino a che punto si possa essere parzialmente opposto. Noi leggiamo le encicliche, noi possiamo leggere alcune dichiarazioni che parlavano espressamente in maniera positiva del nuovo ordine mondiale, no? Questo Papa, come il precedente, ha fatto delle affermazioni in cui si parla bene di questo progetto, il nuovo ordine mondiale, di una nuova struttura globale che dovrebbe governare tutto il pianeta, però ha fatto anche dichiarazioni differenti in altri ambiti, cioè ha fatto anche dichiarazioni di senso opposto, quindi è difficile capire esattamente cosa si muove dietro. Il sospetto fondato che qualcosa si muova dietro, sì, quello che penso io è che qualcuno voleva sul Soglio di Pietro una persona più facilmente manovrabile, certo, una persona più obbediente ai desideri di qualcuno che muove le fila della politica a livello internazionale. Certo, certo. Sì, in effetti il sospetto viene da come stanno andando le cose. Fra qualche settimana o qualche mese probabilmente avremo delle conferme o smentite, insomma, si tratta di aspettare e vedere. Certo. Lasciamo allora i grandi temi filosofici, scusate, le questioni di chiesa e di fede, per parlare di problematiche un po' più umane, che ci toccano un po' più da vicino, se vogliamo. Parliamo di medicina, che è un argomento che so esserti abbastanza caro, nel senso che te ne sei occupato parecchio e hai scritto diversi articoli su queste tematiche. Del resto noi abbiamo avuto in trasmissione a parlare anche di questo argomento Massimo Mazzucco, che ha fatto anche lui dei documentari su queste tematiche. Abbiamo affrontato argomenti come il cancro e le cure proibite, per esempio, dove venivano messi in evidenza tutta una serie di contraddizioni di quello che è il nostro sistema, di quello che è il mondo della sanità e dell'industria farmaceutica, e ti volevo proprio chiedere il tuo punto di vista su quelli che secondo te sono i maggiori conflitti di interesse, se vogliamo proprio chiamarli con il loro nome, ma potremmo più ingenuamente, se vuoi, e più in maniera più generale chiamare le grandi contraddizioni che ci sono tra la medicina e la sanità e quindi la ricerca medica e i colossi farmaceutici, il cosiddetto Big Pharma, no? I rapporti che ci sono tra l'industria farmaceutica e la medicina. Sì, vabbè, allora, giusto per andare sul concreto, qualche anno fa c'è stata la famosa influenza suina, si è approntato in fretta e furia un vaccino contro l'influenza suina nel quale c'era un componente molto discusso, lo squalene, che secondo alcune ricerche scientifiche fatte da medici e pubblicate pure, quindi dopo una revisione autorevole, pubblicate su riviste scientifiche, questo squalene nei vaccini causava dei gravi effetti collaterali, cioè era causa di malattie autoimmuni come la sclerosi multipla. Questo squalene è stato messo in questi vaccini contro l'influenza suina e ci sono state delle ricerche che hanno mostrato l'innocuità di questo squalene. Ma chi ha fatto queste ricerche? Basta guardare sul sito dove è pubblicata la ricerca, il sito PubMed, che è un sito ufficiale governativo in cui sono pubblicate gran parte delle più importanti ricerche medico-scientifiche, e si vede che l'autore ha dei chiari legami con l'azienda che produce i vaccini con una delle aziende che produce vaccini contro l'influenza suina, Sanofi Aventis. E quindi questo è giusto un esempio, ma esempi così ce ne possono essere quanti ne vogliamo. Le persone che giudicano innocui gli additivi a base di mercurio nei vaccini sono persone legate o alle aziende farmaceutiche che usano questo prodotto, il timerosal, nei vaccini, o sono persone che sono legate per esempio al CDC, cioè il Center for Disease Control, un organismo ufficiale governativo che dopo aver ripetuto per 30-40 anni che quel po' di mercurio che c'era nei vaccini era innocuo, chiaramente ha bisogno anche di una scusa per continuare a dire queste cose, quindi sono molto sospette queste garanzie date, in questo caso ci limitiamo
a parlare di vaccini, ma poi se pensiamo che nei vaccini ci hanno messo perfino la formaldeide, che è un noto prodotto cancerogeno, quando noi compriamo un mobile nuovo ci dicono fate areare la stanza perché i mobili hanno queste vernici con la formaldeide. Ecco, la formaldeide la troviamo nei vaccini, sono cose veramente incredibili, così come l'alluminio, no? Certo. O il mercurio, ci dicono che bisogna togliere i termometri al mercurio perché sono pericolosi, perché il mercurio fa male, ed è pure vero. Poi ci mettono il mercurio nelle lampade a risparmio energetico, guardate bene l'etichetta, quando la comprate guardate bene quello che c'è scritto nella scatola, ci sono dei vapori di mercurio, quindi se si rompono quelle lampade praticamente bisogna scappare, avere tutto e poi raccogliere i rifiuti e metterli nella raccolta differenziata dei rifiuti speciali tossici. Certo. Il mercurio lo troviamo anche nei vaccini, insomma sono cose, è difficile riuscire a pensare che il mercurio nei vaccini sia innocuo. Quindi, in altre parole, mi sembra di capire, la grande contraddizione è che la ricerca non è libera perché chi fa ricerca è comunque pagato. D'altronde le riviste scientifiche che si occupano di medicina hanno bisogno anche di pubblicità, no? Certo. Per sopravvivere, come i giornali, come i quotidiani, ma chi è che fa pubblicità su quelle riviste scientifiche? Chiaramente sono le aziende farmaceutiche, quindi una rivista scientifica per sopravvivere ha bisogno di non osteggiare troppo chi vende i farmaci, quindi accettare ricerche fatte in maniera non molto corretta che mostrano come i farmaci fanno bene e tendenzialmente rifiutare alcune ricerche che mostrano che certi farmaci fanno male, perché se non facessero così rischierebbero di non avere introiti pubblicitari. È una cosa fin troppo facile da comprendere, è un meccanismo. Se le riviste hanno bisogno di soldi, di proventi dalla pubblicità, la pubblicità la fa la casa farmaceutica, è chiaro che non possono essere imparziali né in quello che accettano né in quello che rifiutano. Senti Corrado, affrontiamo adesso un argomento che del quale so che ti sei occupato, credo anche in qualche conferenza o sicuramente in degli articoli. Parliamo di AIDS e di HIV, una tematica che ha terrorizzato sicuramente un'intera generazione, la generazione di fine anni 70 e inizio anni 80, una generazione che già veniva fuori da una serie di problematiche legate alla droga e agli stupefacenti, argomento sul quale ho anche lì qualche domandina da farti. Ecco, ti volevo chiedere appunto, qualcuno dice che l'AIDS non esiste, o meglio, l'AIDS esiste perché è un immunodeficiente, insomma ci spiegherai tu meglio tecnicamente che cos'è, non esiste invece un virus o un retrovirus o un qualche cosa che sia portatore contagioso di questa malattia. Come stanno le cose innanzitutto? Allora, io volevo cominciare da un dato concreto che potrebbe fare riflettere. Marco Ruggero, che è un medico che insegna anche all'Università di Firenze, si è permesso di criticare la tesi ufficiale secondo la quale basta l'infezione da HIV a generare l'AIDS. Lui non dice semplicemente è impossibile che l'HIV sia implicato nella genesi dell'AIDS, però mette seriamente in dubbio che le cose siano così semplicemente, cosa che in fin dei conti ha detto anche il cosiddetto scopritore dell'HIV, Montagnier, uno dei due, anche lui ha detto più volte il solo fatto che ci sia un'infezione da HIV non basta, non è sufficiente a generare l'AIDS. Quindi anche solo ascoltando la persona che l'avrebbe scoperto questo retrovirus si resta un po' meravigliati, perché i giornali, anche le riviste scientifiche, ci raccontano qualcosa di diverso, come se prendere l'HIV sia l'anticamera della morte, e invece uno dei due scopritori dell'HIV dice da quello che abbiamo capito studiando e facendo esperimenti non basta l'infezione HIV a generare l'AIDS. Ora, questo Marco Ruggero, professore all'Università di Firenze, ha avuto delle critiche asprissime e addirittura stavano decidendo se punirlo in qualche modo perché si era permesso di criticare la versione ufficiale. Non era neanche una critica, diciamo, distruttiva, nel senso che lui diceva ci sono diversi elementi che ci fanno pensare che l'infezione da HIV non sia l'unica causa, non sia necessaria
cioè non basti da sola a scatenare questo problema. Ora, questa censura nei confronti di un professore universitario che praticamente non è neanche libero di esprimere la propria opinione dovrebbe far riflettere sul fatto che per arrivare a questo punto c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa di marcio, perché la ricerca va avanti se ci sono 2 o 3 opinioni che si sfidano e vediamo chi ha ragione, ognuno porta i propri dati, ognuno fa ricerche, certo. Poi finalmente saranno i dati raccolti a mostrare qual è la verità o comunque l'interpretazione migliore. Se una persona che fa ricerca, che si pone le domande, che trova degli elementi contraddittori nella teoria che va per la maggiore, viene bloccata, viene praticamente sottoposta a censura, viene stigmatizzato il fatto che lui a lezione ponga dei dubbi sulla semplice correlazione fra HIV e AIDS. È qualcosa di incredibile. La scienza non potrebbe mai progredire se si facesse così. Se non ci fosse la libertà di ricerca e di pensiero, non ci fosse un continuo scambio e confronto, e contraddizione, dico nel senso positivo, cioè persone che dicono cose diverse e si sfidano in senso positivo a produrre i dati che possono avvalorare una tesi oppure l'altra, e così si può andare avanti, così si può fare ricerca scientifica. Bloccare la ricerca con la censura vuol dire che c'è qualcosa di profondamente strano. Poi per quanto riguarda l'HIV, parlavo di Montagnier, uno dei 2 cosiddetti scopritori del virus. Lui in un'intervista radiofonica in Francia ha ammesso che quando ha, diciamo così, isolato il retrovirus HIV non ha mai completato le ultime 2 fasi che servivano a identificare correttamente un agente retrovirale. Cioè lui ha ammesso pubblicamente che l'ultima volta del procedimento non l'ha mai portato a termine. Quindi in sostanza ha fatto delle affermazioni scientifiche senza rispettare i protocolli sperimentali. Sì, c'è un protocollo sperimentale molto preciso definito negli anni 70 per l'identificazione del retrovirus, non l'ha osservato fino in fondo e l'ha ammesso. Poi se pensiamo all'altro scopritore dell'HIV, il signor Robert Gallo, sì? È una persona veramente incredibile. Io l'ho incontrata personalmente, ho fatto un volantinaggio davanti a un palazzo dove lui teneva una conferenza a Bergamo e gli organizzatori della conferenza mi hanno sfidato a esporre le mie idee in pubblico. Ho detto non ci sono problemi, basta che mi lasciate parlare. Sì, non si preoccupi, mi hanno risposto, ci sarà lo spazio per il dibattito. Quel giorno hanno intervistato, hanno fatto le domande a Robert Gallo e hanno tirato la cosa per le lunghe, sembravano proprio ansiosi di continuare questa relazione del signor Gallo. A un certo punto dicono, si è fatto tardi e lo spazio che generalmente concediamo per il dibattito col pubblico questa sera non ci può essere. E non è il primo caso, perché io ho letto un po' di notizie sul comportamento del signor Gallo. Ogni volta che c'è aria di contraddittorio lui è sempre sfuggito. Poi chiaramente bisognerebbe andarsi a trovare una conferenza con il signor Gallo per verificare di persona. Io ho avuto questa, diciamo, fortuna e questo mi ha fatto capire tante cose. Sì, poi tu naturalmente racconti anche quelle che sono tue impressioni e i tuoi punti di vista, insomma, ma ognuno poi è libero di andare a verificare. Sì, ma queste cose si possono sempre verificare, basta andare a parlare con un medico anche specializzato nel campo dell'infettivologia e chiedere quali sono le prove che l'HIV causi l'AIDS. Il premio Nobel Kerry Mullis anni fa stava lavorando a un progetto correlato all'AIDS e voleva metterci dentro dei riferimenti specifici, ben precisi, su chi e quando ha scoperto questo retrovirus e ha scoperto che effettivamente causa l'AIDS, quando è stata pubblicata questa prova, non ha trovato niente. Lui è stato mesi a cercare una prova definitiva di un articolo pubblicato su una rivista scientifica ufficiale che mostrava con dei dati che l'HIV causasse l'AIDS e non l'ha trovato. E è riuscito anche a parlare appunto con i cosiddetti scopritori dell'HIV e anche loro non gli hanno saputo dare nessuna indicazione. Quindi abbiamo un premio Nobel che si è occupato di chimica, sì, il premio Nobel per la chimica, lui si occupava di biochimica e anche di ricerca medica.
quindi un'autorità nel settore, che dice non si trova nessuno straccio di prova nelle riviste scientifiche ufficiali, non hanno mai prodotto una prova seria. Cos'è successo? A un certo punto il signor Gallo è andato in conferenza stampa col ministro della sanità statunitense a dire: abbiamo trovato la causa dell'AIDS e questo retrovirus, eccetera eccetera. È una cosa veramente incredibile. Quando si fa scienza si portano le prove serie a una rivista scientifica che sottopone a valutazione, eventualmente li pubblica, possibilmente se una ricerca di tale importanza, perché è una ricerca importantissima sulla quale si gioca la salute di migliaia di persone, si fanno dei controlli, un'altra equipe medica fa i suoi controlli, verifica, c'è un'altra equipe magari di virologi che replica l'esperimento di isolazione del retrovirus, invece niente. Così c'è una persona che raccoglie dei dati, non si sa bene quanto precisi, anzi vabbè, io ho letto un po' di documenti, mi sembrano assolutamente imprecisi, non è stato sottoposto al vaglio di nessun altro medico competente, si è andato direttamente a fare una conferenza stampa col ministro. È veramente una cosa assolutamente non scientifica, non si può fare così. Sì. Direi proprio di sì, anche perché poi su questi parametri o comunque su queste affermazioni, perché visto che quello sono, si fanno poi delle statistiche, delle valutazioni anche di natura sociodemografica, se vuoi. Per esempio si dice che l'Africa e le popolazioni africane sono colpite da un tasso assolutamente elevato di AIDS, mentre nel mondo occidentale il tasso di mortalità per AIDS è molto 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 più basso. Ecco, come si spiega questa cosa? Come si spiega? È molto semplice. Nell'Occidente per diagnosticare una persona malata di AIDS bisogna fare il test per la sieropositività. Nel caso in cui il test risulti positivo, bisogna anche vedere se la persona sviluppa un certo numero non mi ricordo più, 30, 40, perché avevano cominciato con un numero più basso, poi man mano che passavano gli anni hanno allargato la definizione. Cioè, è un'altra cosa che fa riflettere. La definizione prima era: sei sieropositivo e hai una di queste 20 malattie, poi è diventato: sei sieropositivo e hai una di queste 30 malattie, poi è diventato: sei sieropositivo e hai una di queste 40 malattie, perché siccome la malattia non si diffondeva secondo i modelli che avevano calcolato, siccome alla fine il numero degli infettati, cosiddetti infettati o comunque dei malati di AIDS, risultava molto inferiore alla previsione, hanno cominciato ad allargare la definizione per definire l'AIDS. E questo è successo in Occidente. È già una cosa un po' strana, no? Queste definizioni che si allargano per cercare di coprire il fatto che non ci sono poi tutti quei malati che ci si aspettava. In Africa, siccome non ci sono generalmente i soldi per fare un test per la sieropositività, a meno che non sia regalato dalle associazioni cosiddette filantropiche, cosa fanno? L'OMS, Organizzazione Mondiale per la Sanità, ha deciso che nei paesi poveri come l'Africa la condizione di malato di AIDS si controlla in un'altra maniera. Ci sono due definizioni della stessa malattia, uno per l'Occidente ricco e uno per l'Africa povera. Ah, interessante. Africa, si definisce una persona malata di AIDS quando ha tosse persistente, quando dimagrisce e quando ha avuto altre manifestazioni che poi sono tipiche della povertà e della denutrizione. Certo. Quando fino a 30 anni fa, 40 anni fa, una persona che non riusciva a mangiare, che dimagriva, che era denutrita, che era preda di malattie opportunistiche proprio perché carente di principi nutrizionali e di vitamine, e quindi quando moriva si diceva era morta di povertà e di fame. Adesso abbiamo cambiato nome, perché con questo modo di identificare l'AIDS in Africa praticamente si possono considerare malati di AIDS tantissime persone che in realtà stanno morendo di fame, di stenti e di miseria. Abbiamo veramente cambiato nome al crimine che l'Occidente, col suo neocolonialismo, col suo, come dire, sfruttamento neocoloniale, sta facendo in Africa, perché sappiamo in Africa ci sono migliaia e migliaia di persone che muoiono di fame ogni giorno perché
perché in realtà l'economia degli africani è schiava degli interessi delle multinazionali occidentali. Allora è anche comodo, no? Cambiare nome e cambiare anche, come dire, i responsabili di queste morti. Anzi, prima erano morti di fame, di stenti di miseria per lo sfruttamento degli occidentali, adesso no, sono morti di AIDS perché loro sono promiscui, perché loro non sanno difendersi dalle infezioni sessuali. Insomma, la colpa è loro adesso. ecco, difatti mi hai praticamente risposto alla domanda che ti volevo fare, cioè proprio questa, viene il sospetto, diciamo, che poi creare attorno a questa questione tutta quella aura, tutta quella quel sottofondo di questioni legate alla promiscuità sessuale, all'omosessualità e quant'altro, serva anche quasi a giustificare questo fenomeno e a dire ma sì, è una cosa che si cercano poi in fondo. E ricordiamoci comunque che su questa tematica c'è molto dolore, al di là di quello che vediamo accadere alle popolazioni, diciamo, più indifese, alle popolazioni più esposte ai soprusi del neocolonialismo, del turbocapitalismo finanziario, chiamiamolo come volete, ma di questa forma di parassitismo che l'umanità è arrivata ad avere. Ci sono comunque delle questioni che ci toccano molto da vicino, perché non sono poche le persone che hanno avuto magari in famiglia un qualche caro che è morto per un qualche cosa che è stato definito AIDS o quello che è, insomma. Quindi è una cosa veramente, veramente triste anche questa, constatare che dietro a tutto ciò ci siano poi degli interessi, insomma. Ora, giusto per essere completi, bisogna anche spiegare in due parole che secondo anche alcune persone di alta statura nel campo della scienza medica, come Peter Duesberg, che era forse ancora la massima autorità nel campo dello studio dei retrovirus, una persona che prima di criticare la versione ufficiale su HIV e AIDS poteva essere anche un candidato al premio Nobel. Dico, ci sono persone di altissima caratura che dicono ci sono persone che muoiono, ma muoiono perché? Da una parte hanno assunto tutta una serie di farmaci o hanno avuto dei comportamenti che hanno distrutto le difese immunitarie, vuoi perché hanno fatto abuso di droga, vuoi perché sono soggetti politrasfusici che hanno bisogno continuamente di trasfusioni, che sono le trasfusioni, per quanto si cerchi un gruppo sanguigno compatibile, comunque sono delle cose che mettono a dura prova il sistema immunitario. Poi c'era addirittura negli anni 70 la tendenza fra certi gruppi di omosessuali americani, per difendersi dalle malattie a trasmissione sessuale, invece che prendere un antibiotico dopo l'eventuale contagio, lo prendevano in maniera preventiva, che è un disastro, no? Cioè, perché gli antibiotici chiaramente nuociono gravemente al sistema immunitario. Se c'è un'infezione conclamata batterica che non sappiamo come affrontare, può avere senso prendere un antibiotico, ma prenderlo preventivamente prima ancora che la malattia si manifesti, fare diversi cicli per difendersi da un'eventuale trasmissione di malattia sessuale, chiaramente mette a dura prova il sistema immunitario. È anche per questo che poi c'è stata questa confusione riguardo alla diffusione dell'AIDS tra gli omosessuali. È molto più probabile pensare che l'uso di una sostanza come il Bactrim, perché si era diffusa la tendenza di usare questo antibiotico, è particolarmente pesante, possa essere stata la causa di tanti problemi, perché un abuso di antibiotici distrugge la flora intestinale, predispone il terreno per l'insorgenza della candida, insomma, quindi poi il sistema immunitario può anche crollare, ma non perché c'è stato un virus, ma più che altro perché certe terapie usate e abusate a sproposito hanno seriamente messo in difficoltà il sistema immunitario. Certo. Poi ci sono i farmaci che vengono dati a chi è sospettato di avere l'AIDS o a chi è sieropositivo, diciamo, per impedire che la malattia progredisca. Si danno dei farmaci che sono veramente terribili. Se qualcuno ha voglia potrebbe guardarsi il documentario La scienza del panico, disponibile su YouTube, che fa vedere le storie di tante persone che si consideravano condannate a morte
che avevano cominciato a prendere questi farmaci, si sentivano male, poi hanno ricevuto alcune informazioni che li hanno fatto riflettere, hanno deciso di abbandonare i farmaci e sono rinate. Certo. Quindi anche un gioco, se vuoi, psicologico ci può essere dietro a tutto questo. Ti volevo chiedere, passare ad un altro argomento altrettanto drammatico, se non vuoi aggiungere altro sulla questione AIDS. Il cancro, anche qui assistiamo più o meno allo stesso teatrino, cioè un problema che va avanti da anni, che sembra, anziché trovare dei miglioramenti, o comunque nonostante ci venga detto che la sopravvivenza a determinati interventi chirurgici è aumentata, la prevenzione aiuta molto ad aumentare la speranza di vita e tutte queste cose, vediamo che in realtà la malattia sembra dilagare sempre di più. Cosa ne pensi di questa questione? Allora, innanzitutto bisogna capire che significa prevenzione. La prevenzione, diciamo, dicono così, del tumore al seno viene fatta con qualcosa che crea il tumore, cioè la mammografia. Si tratta di radiazioni, no? Si tratta di radiografia. Le radiografie più ne fai più rischi la leucemia. Queste sono cose che dovrebbero sapere benissimo tutti i medici. Abbiamo dei dati epidemiologici chiarissimi sin dall'esplosione della bomba atomica di Hiroshima, perché anche lì si è visto come non c'è un limite di sicurezza, più lontano ti spostavi dal centro, da dove era scoppiata la bomba atomica, e più diminuiva la percentuale di malati di leucemia e di altri tipi di tumore, ma non c'era un limite sicuro. E questi simili dati epidemiologici sono stati raccolti anche in prossimità delle centrali nucleari, insomma sono dati che noi conosciamo ormai da tantissimi anni. Quindi fare prevenzione facendo una radiografia è una cosa veramente incredibile. Peraltro tutta questa prevenzione cosa comporta? Comporta che se una volta si scoprivano, mettiamo, 50 casi di cancro ogni 400 abitanti, adesso continuando a fare esami, da una parte scopriamo tantissimi tumori che potevano anche essere riassorbiti da soli. Ci sono testimonianze su riviste scientifiche, mediche, ufficiali, di tanti casi di cancri che si riassorbono da soli. Naturalmente l'organismo può risolvere in certi casi questo problema. E in più facciamo diagnosi preventivamente, noi cerchiamo di scoprire il cancro sin dall'inizio, più abbiamo anche tanti falsi positivi. Cioè, se noi facciamo screening a tappeto, tante volte anche questi test danno un esito errato. Si pensava che ci fosse il cancro, invece non è, e subito chiaramente si comincia ad aggredire l'organismo con dei prodotti che sono molto pesanti, con la chemioterapia, che si sa potrebbe uccidere le cellule maligne più rapidamente di quanto non fa con le cellule benigne, ma contemporaneamente può anche innescare, la stessa chemioterapia può innescare dei tumori secondari. Quindi tutta questa prevenzione è qualcosa che potrebbe avere l'effetto opposto rispetto a quello che viene sbandierato. La vera prevenzione in realtà secondo me è quella primaria. La prevenzione primaria è insegnare alla gente quali abitudini, soprattutto alimentari, tenere per evitare il cancro. E quando i medici iniziano la loro professione fanno il giuramento di Ippocrate, no? Ci giuro che mi impegno innanzitutto a non nuocere in alcun modo ai miei pazienti. Ippocrate, un medico dell'antichità, che diceva che per ogni malattia c'è una cura basata sull'alimentazione. Adesso quando si studia medicina, la scienza dell'alimentazione è qualcosa di opzionale. È una cosa incredibile, no? Si può diventare medici sapendo poco dell'alimentazione. E si farà un giuramento di Ippocrate, che è proprio quel medico che diceva tutto si può curare con l'alimentazione. Per ogni malattia c'è una cura che passa per una corretta alimentazione. In effetti, di recente io ho letto un libro interessantissimo e consiglierei a tutti di leggere se tengono alla propria salute e se vogliono magari anche capire tanti piccoli e grandi problemi da dove possono essere nati. Si tratta del libro della dottoressa Campbell McBride, una dottoressa che è eccezionale. Questa donna ha curato il proprio figlio autistico, che l'ha guarito completamente.
ufficialmente l'autismo non si cura, si gestisce, si cerca di in qualche modo far progredire il bambino autistico e si cerca di tirarlo un po' fuori da quel mondo in cui si è rinchiuso, ma ufficialmente non ci sono cure. Invece da tanti anni circolano delle cure che non sempre sono risolutive, con delle diete senza glutine e senza caseina, quindi senza glutine e senza il latte in pratica. Ma questa dottoressa, avendo questo problema in famiglia, si è messa a studiare, a approfondire scienza dell'alimentazione e scienza della nutrizione, e poi ha scoperto che ci poteva essere una dieta curativa. Nel senso, lei ha visto, leggendo anche dei documenti scientifici, che tutti i soggetti malati di autismo, ma anche tutti i soggetti malati di cosiddetto disturbo di attenzione, di certe forme di cosiddetta schizofrenia, mania ossessivo-compulsiva, tanti casi di sclerosi multipla, asma, malattie autoimmuni, quindi anche allergie, intolleranze, avevano in comune una disbiosi intestinale. Disbiosi intestinale vuol dire che i batteri simbionti, quelli amici, quelli che ci aiutano a digerire, che secernano vitamine del gruppo B, che ci difendono dalle infezioni, vengono a mancare facilmente perché cure di antibiotici, cure di antinfiammatori, antipiretici o altri farmaci danno fastidio a questi batteri che ci aiutano, e quando questi batteri vengono a mancare prendono il sopravvento batteri che possono fare del male al nostro organismo, e non solo i batteri ma anche funghi e anche lieviti come la candida. Quindi, per esempio, per una serie di cure, ma anche a causa a volte dei vaccini che contengono delle sostanze per niente innocue come il mercurio, anche se adesso negli ultimi vaccini sta cominciando a scomparire il mercurio, ma comunque quasi tutti i vaccini contengono l'alluminio, che è un'altra sostanza tossica, molti vaccini contengono la formaldeide, altra sostanza tossica, quindi si può immaginare come anche i vaccini possano scompensare la flora intestinale. Certo. Ebbene, quando una persona ha la flora intestinale scompensata, tutto funziona male. E tutto funziona male perché ci sono delle tossine che vanno in circolo e che possono arrivare fino al cervello, causando, a secondo delle persone, autismo, oppure, tra virgolette, malattia mentale, cioè comportamenti causati non da un impazzimento dovuto a un conflitto psicologico, ma semplicemente da un malfunzionamento dell'intestino. E poi c'è la barriera intestinale che non funziona come dovrebbe. La barriera intestinale dovrebbe filtrare le tossine e impedire che vadano in circolo nel sangue e assorbire le sostanze nutrienti. Invece, quando c'è questo problema all'intestino, succede un po' il contrario: le sostanze nutrienti non vengono assimilate correttamente e le tossine, magari anche agenti infettivi, passano in circolo, e quindi questo predispone praticamente a ogni tipo di malattia. Anche il cancro, e moltissimi casi di cancro quasi sicuramente sono concausati da questa disbiosi intestinale, che poi una delle cause più diffuse della disbiosi intestinale qual è? Il fatto che la mamma non ha allattato al seno, e che quindi non è capace di trasmettere con l'allattamento tutte quelle sostanze che aiutano a costruire una flora intestinale funzionale fin dalla nascita. E poi la pillola anticoncezionale, che è una cosa diffusissima, non so quante donne sono riuscite a evitarla. Chiaro che se la donna prende pillola anticoncezionale, questo squilibrio ormonale artificiale, l'intestino ne risente, perché appunto i batteri amici, quelli che ci aiutano, che ci fanno bene, muoiono e prendono il sopravvento altri batteri negativi, funghi, lieviti come la candida. Non per niente le donne che prendono la pillola anticoncezionale molto più frequentemente le altre sviluppano forme di candidosi. Il figlio nasce con una flora che eredita dalla madre. Quindi se abbiamo le madri che quasi tutte ormai in epoca moderna hanno una flora che non funziona bene, quindi una più o meno grave disbiosi intestinale, la generazione successiva si trova anche peggio. Se poi questi bambini che nascono da madri che avevano già un deficit nella flora intestinale vengono vaccinati a 3 mesi oppure fanno cure antibiotici a pochi mesi, chiaramente sono tutta una serie di eventi che si sommano e possono portare
al tracollo. Il tracollo significa che la disbiosi intestinale arriva al livello tale che magari c'è anche una fortissima infezione di candida, e a quel punto la barriera intestinale non fa più la sua funzione, non riesce a filtrare le tossine, non riesce a far passare correttamente le sostanze nutritive, e le tossine vanno in circolo e possono anche modificare perfino il comportamento a livelli mentali, possono bloccare alcune funzioni cognitive. Questo esplodere di problemi di cosiddetti deficit dell'attenzione, tutto questo esplodere di problemi di bambini, ragazzi che hanno difficoltà a comprendere ciò che leggono perché soffrono di dislessia oppure di disgrafia, discalculia, tutta questa esplosione di questi problemi dell'apprendimento, secondo la dottoressa Campbell, è collegata appunto al fenomeno descritto, che è una cosa terribile se pensiamo a quante persone possono essere esposte a un simile problema. Secondo alcuni studi si tratta di una percentuale che va dal 30 al 40, 50% certo, delle persone che vivono nel mondo occidentale. Però è anche una cosa bellissima sapere che una volta che possiamo pensare che magari la causa di la nostra malattia più o meno grave, che può essere la dermatite, la psoriasi, può essere una forma più grave come la sclerosi multipla, oppure può essere anche un cancro, se noi sappiamo che potrebbe essere collegata a una disbiosi intestinale, possiamo comunque andare al nostro medico e dire: ascolta, io ho questo dubbio, ma può essere che dipende tutto dall'intestino, facciamo il test per la disbiosi, non è una cosa complicata, insomma, un po' in tutta Italia si trovano laboratori diagnostici che fanno questo test, si fa il test, meglio sarebbe anche leggere il libro della dottoressa Campbell, che si trova tradotto in italiano, Corrado, sul web. A proposito di questo, vogliamo magari dare i riferimenti precisi, riferimenti bibliografici precisi, e chi è l'editore, dove si trova questo libro? Allora, il libro si chiama Gut and Psychology Syndrome, scritto dalla dottoressa Campbell. Si trova facilmente in una traduzione in italiana resa disponibile dal medico che lo ha tradotto per conto di un amico che ha il figlio autistico, quindi si è impegnato in prima persona a tradurre gran parte del libro per renderlo disponibile anche in italiano. Ma comunque basta fare una ricerca eventualmente su internet e si trova facilmente, basta cercare anche sul mio blog Scienza Marcia e cercare questo libro sulla dieta GAPS. GAPS sono iniziali di Gut and Psychology Syndrome, cioè sindrome della psiche e dell'intestino. Certo, molto interessante. Secondo me leggere quel libro sia per le persone sane che per le persone malate può essere illuminante, perché chi è sano può capire come restare sano, oppure come aiutare gli amici che stanno malati. Chi sta malato può farsi un'idea se le proprie malattie possono essere collegate a quel problema oppure no. Certo, la soluzione della dottoressa Campbell non è facile, perché è una dieta dura, molto rigida, cioè toglie non solo il glutine ma anche tutti i cereali. Probabilmente non è facile, ma ci sono persone che, io conosco anche alcune persone che seguono una dieta crudista, e devo dire che la dieta crudista praticamente è un sottoinsieme della dieta GAPS, di questa dieta ideata dalla dottoressa, perché se si mangiasse solo frutta, verdura, semi e comunque alimenti perfettamente naturali e crudi, si rientrerebbe degli alimenti permessi da questa dieta. Ma allora, questa dottoressa poi non è che ha fatto chissà quali grandi invenzioni, è andata a spulciare le ricerche fatte anni fa e ha scoperto che già negli anni 40-50 o anche negli anni 30 erano state studiate delle diete particolari. La dieta per curare l'epilessia è degli anni 30, la dieta per curare la celiachia è stata messa a punto negli anni 40-50. Ci sono tantissimi casi di celiachia, sempre di più. Secondo la dottoressa Campbell, appunto per colpa della disbiosi. Poi c'è anche il problema del grano modificato con l'irradiazione dei raggi gamma, che ha più glutine di quello originario del tempo. Ad ogni modo, secondo la dottoressa Campbell, che anche la celiachia potrebbe essere curata curando l'intestino, e lei riferisce di una dieta da cui ha preso spunto, che era la dieta utilizzata per curare la celiachia 60 anni fa. Ecco, chiaramente, è chiaro, se 60 anni fa si sapeva come curare la celiachia, no?
com'è possibile che un'informazione del genere non venga saputa? Com'è possibile che siano riusciti a insabbiare un'informazione di questo tipo? Certo, si può pensare, c'è molto più interesse anche economico a vendere i prodotti per la celiachia, tutte le farine senza glutine in particolare, c'è anche un business perché molti prodotti sono anche particolarmente costosi, però forse c'è anche qualcosa di più. Sì. E la cosa sarebbe naturale affrontarla sulla platea scientifica e cercare di capirla meglio, invece evidentemente viene dimenticata. E a proposito di questo, io ti volevo anche chiedere, così faccio contenti anche un po' di ascoltatori perché ho visto numerose domande, se conosci e se ci puoi un attimo parlare, magari molto sinteticamente perché il tempo è come sempre tiranno, degli studi di Tullio Simoncini, a proposito sempre di ricerche così un po' di frontiera in ambito delle malattie del cancro, e degli studi del dottor Hammer che si riagganciano a questa tematica. Che ne pensi? Allora, io penso che ci siano diverse possibilità di affrontare le malattie, non è detto ci sia un'unica strada, anche perché poi dipende dalla causa, non sempre la stessa malattia ha per tutti la stessa causa. Ci possono essere cause concomitanti, oppure per certe persone c'è soprattutto la causa A, per certe persone la causa B. Per quanto riguarda Tullio Simoncini, proprio alla luce di quanto ho detto, alla luce delle ricerche della dottoressa Campbell, la quale dopo aver curato il figlio dall'autismo ha curato diversi casi appunto di altri bambini autistici, bambini con problemi di cosiddetto deficit dell'attenzione, bambini con la dislessia, bambini adulti con la sclerosi multipla, quindi si tratta di una serie incredibile di successi terapeutici. Uno dei fattori più importanti nei soggetti autistici, cioè uno dei fattori che più causa la malattia, è la candida. Per quello che ho detto prima, la candida fa veramente un disastro, nel senso che genera le candidotossine che fanno male. Quando c'è un alto livello di candida all'intestino, la candida poi nella digestione produce etanolo, che è un alcol, quindi siamo intossicati dall'alcol. Nei soggetti con disbiosi succede che non riuscendo a metabolizzare correttamente il glutine e la caseina, cioè non riuscendo a digerire perfettamente questi prodotti, la loro digestione errata causa come sottoprodotto della digestione la gluteomorfina e caseomorfine, morfine appunto, quindi prodotti affini alle morfine che vengono generati per una digestione non efficace causata dalla disbiosi. Tullio Simoncini cos'è che dice? Che un fattore, o forse il fattore fondamentale della genesi del cancro è la candida, e quindi lui suggerisce l'uso del bicarbonato di sodio per la cura della candida. Il bicarbonato di sodio effettivamente è stato anche riconosciuto come un possibile anticancro in una recente ricerca, cioè Tullio Simoncini è stato radiato all'albo qua in Italia, ma poi i ricercatori all'estero hanno scoperto che i farmaci antiacido potrebbero essere, parlavano anche in particolare del bicarbonato, essere curativi. E anche per quanto riguarda Di Bella, no? Sì, hanno cercato di screditare la sua ricerca. Ti volevo chiedere anche quello, ma vorrei ricordare che Tullio Simoncini era, insomma, ma è, perché queste cose lo si rimane per sempre, insomma, è come imparare ad andare in bicicletta, è un oncologo, insomma, quindi non è uno stregone o un ricercatore così che dietro le mura di casa si inventa delle cose. No, così anche il dottor Hammer di cui mi avevi chiesto prima, è anche lui una persona che lavorava sul cancro e fino a un certo punto della sua carriera usava chemioterapia, chirurgia oppure radiazioni per curare il cancro. Poi per un episodio triste, perché ha perso il figlio, ucciso da un colpo di fucile partito accidentalmente, pare, dal fucile di uno dei rampolli della casa Savoia, è successo che si è trovato di fronte a un cancro che lui ha capito proprio essere correlato a questa vicenda luttuosa.
Cioè ha vissuto sulla propria persona, essendo un oncologo, essendo un medico, è riuscito più facilmente a mettere assieme la causa e l'effetto, ha visto come questo trauma psicologico di aver perso il figlio fosse stata la causa di un tumore. Allora ha cominciato a indagare fra i suoi pazienti e ha trovato questa associazione ben precisa. Per ogni tipo di trauma psicologico, generalmente circa 6 mesi dopo, se questo trauma non viene risolto, non viene affrontato, non viene condiviso, se ci si tiene tutto per noi, ci si continua a rodere dentro, può succedere che si genera un certo tipo di cancro. Lui ha, diciamo, stilato una tabella molto precisa, anche perché ha fatto non so quante centinaia di controlli scientifici in senso TAC, no? Tomografie assiali, evidenziando che c'è una precisa corrispondenza tra un certo tipo di cancro, un certo organo, e una piccola anomalia che lui chiama focolaio di Hammer in una certa zona del cervello. Quindi la sua teoria si basa anche su basi abbastanza solide. Quello che non mi piace di certi ricercatori come Hammer è che lui sembra che debba attribuire tutte le cause, tutti i casi di cancro e tutti i casi anche di svariati altri tipi di malattie solo a un problema psicologico, cosa che sinceramente mi sembra un po' esagerata. Ciò non toglie che io do molto credito anche al suo lavoro e sono convinto che in tantissimi casi quello che lui asserisce è vero, però è anche vero che non si può trascurare il ruolo fondamentale dell'alimentazione. Ci sono persone che sicuramente possono anche risolvere un caso di cancro, diciamo rielaborando il lutto di un avvenimento che li ha traumatizzati dal punto di vista psicologico. È anche vero che ci sono persone che potrebbero giungere alla guarigione dal cancro o da altre malattie più che altro attraverso un'alimentazione corretta. Le due cose non è che si escludono a vicenda. Fissarsi solo su un'unica strada, secondo me, è sbagliato. Certo. Di un altro ricercatore invece a cui avevi accennato, che ha fatto scalpore in Italia, credo nella seconda metà degli anni 90, il famoso caso Di Bella, no? Anche lì, esattamente, che cosa è successo? Ci siamo persi un'altra occasione di fare della buona medicina o si trattava di ciarlataneria? Il professor Di Bella non è che ha poi fatto una grande scoperta, nel senso che non è stato il primo né l'ultimo a scoprire che alcune vitamine di cui magari il malato di cancro è carente, se vengono somministrate insieme a altre sostanze naturali, possono aiutare anche a guarire in certi casi la malattia. C'era un dottore olandese, si chiama il dottor Merman, negli anni 40 aveva curato tantissimi pazienti, anche pazienti nello stadio terminale di cancro, semplicemente con le vitamine, solo che a quei tempi non è che si andava così in farmacia a comprare integratori di vitamina, e lui diceva quali cibi utilizzare, quali frutta andarsi a mangiare. A certi pazienti diceva prenditi un bel carretto di arance e di limoni e fatti una tua dose massiccia ogni giorno di vitamina C, assieme poi a vitamina E, F e altre cose. Questo dottore Merman negli anni 40 curava i casi di cancro in questa maniera. Per riconoscenza l'ordine dei medici olandesi l'ha multato per riconoscenza, no? Una persona che riesce a curare pure i casi terminali di cancro. Il dottor Di Bella, in fin dei conti, ha studiato un metodo che si allaccia, che segue le orme di questo dottor Merman, ha aggiunto magari anche qualche altra sostanza di cui lui ha scoperto la funzione anticancro, ma appunto si tratta, in fin dei conti, se noi pensiamo a quella che dovrebbe essere l'alimentazione naturale dell'uomo, quale dovrebbe essere l'alimentazione naturale dell'uomo? L'uomo forse è nato con la pentola in mano, o forse c'erano una volta gli alberi che producevano bistecche al forno, patatine fritte e la pasta. No, ecco, chiaro che un'alimentazione naturale per l'uomo può essere solo tanta frutta e verdura cruda, eventualmente, non so, visto che l'uomo non sembra molto in grado di mangiare la carne cruda, magari qualche uova, oppure larve di coleotteri, oppure, non so, insetti come
il nostro parente più prossimo, diciamo, no? L'animale che è più vicino a noi, sia dal punto di vista genetico che da tanti altri punti di vista, è lo scimpanzé, che mangia solo frutta, verdura e insetti, no? Perché siamo carenti di vitamine? Beh, presto detto, no? Se l'alimentazione ideale è a base soprattutto di frutta e verdura, possibilmente appena colta, noi ne mangiamo tutto sommato pochina, e quella che prendiamo è raccolta chissà quando, chissà dove, coltivata chissà come, con chissà quali prodotti chimici. È chiaro che la mancanza di vitamine, l'ipovitaminosi con questo regime alimentare è una situazione diffusissima, e quindi invertire questa ipovitaminosi per cercare di curare il cancro è un'idea del tutto corretta, del tutto logica e legittima. Certo, io ti avevo preparato tutta una serie di altre domande riguardanti la medicina, riguardanti i vaccini, riguardanti tanti argomenti che hai anche magari in parte sfiorato, ma veramente il tempo sta correndo ad una velocità incredibile, per cui sono costretto a tagliare un po' di cose, ma voglio concludere questo argomento legato alla medicina e alla scienza marcia che c'è dietro la medicina, facendoti un'altra domanda per chiudere appunto questo argomento, ovvero il rapporto che c'è in quella che è, se vogliamo, l'etica medica e la morte. Assistiamo sempre più spesso a situazioni paradossali, ci sono molti discorsi, molte leggende anche metropolitane magari, ma ci viene anche qualche sospetto che dietro a certe affermazioni ci siano delle verità, su una certa frettolosità nel preoccuparsi di fare degli espianti, questa gran voglia di enfatizzare per esempio la donazione d'organi eccetera. Io è un argomento sul quale ho il massimo rispetto, per carità, però trovo sempre estremamente pericoloso, comunque mi piace sempre poco quando queste questioni vengono liquidate in maniera frettolosa e con eccessivo zelo. Si incita, si invita a fare delle scelte che spesso dovrebbero richiedere invece una meditazione piuttosto approfondita. Ecco, cosa ne pensi? So che c'è stato per esempio recentemente in Russia, mi pare se ne parlasse proprio sul tuo blog, un caso, sì, esatto, di uno che stava per essere è successo un caso, diciamo così, curioso, di una persona considerata morta per un attacco cardiaco, che è stata messa in una cella frigorifera dell'obitorio, e poi a un certo punto la si tira fuori per fare l'autopsia dopo un paio di giorni, e si scopre che questa persona ha ancora qualche segno di vita. Certo, ormai è troppo tardi, perché dopo 2 giorni in cella frigorifera stava per morire congelato. Quindi una persona che ha subito un attacco di cuore, che era apparentemente morta, in qualche modo però è riuscita a sopravvivere, e magari fosse rimasta al caldo sarebbe ancora fra noi. Invece in Italia, in gran parte del mondo occidentale, una persona, se si osserva un arresto cardiaco per un paio d'ore, la si considera morta e basta, nel senso che la si può anche, se muore in ospedale, dove si può tenere il corpo in vita tramite circolazione extracorporea, cioè si fa in modo che ci sia una sorta di cuore artificiale che fa circolare il sangue per mantenere in vita gli organi, e poi si può andare al trapianto. E poi ci sono stati tantissimi casi di persone che vengono considerate cerebralmente morte, ma poi si risvegliano. Certo. Ultimamente c'è stato un caso che è abbastanza famoso, nel senso di cui ha parlato la stampa, il caso di una ragazza danese che era in coma da un bel po' di tempo, e siccome sembrava non ci fossero più speranze, stavo pensando di staccare la spina e donare gli organi. Guarda caso, proprio quando stavano cominciando a chiedere ai genitori se erano d'accordo eventualmente a staccare la spina del respiratore e a donare gli organi, questa ragazza si è risvegliata. Questo è il caso più recente, ma ce ne sono diversi. C'è un articolo del Corriere di 2 anni fa, parla di
di un altro ragazzo di nome Luca che era rimasto congelato nella neve, l'avevano dato per morto, ma la mamma si è opposta all'espianto, dice io lo sento che è vivo, bisogna provare in tutti i modi, insomma, i genitori si sono dati da fare per cercare di offrirgli tutte le cure possibili. Questo ragazzo adesso è vivo, non sta ancora benissimo perché ha ricevuto ovviamente dei colpi, no? Nel restare assiderato per tante ore in mezzo alla neve non ha recuperato tutto, però questa persona è in vita. C'è un altro caso è successo in America, si chiama Zach Dunlap, una persona che ha avuto la fortuna di morire, diciamo così, cerebralmente nell'ospedale dove lavorava la cugina. Stavano per prelevare gli organi quando sua cugina nota che aveva qualche segno vitale, allora si blocca tutto. Cioè, una persona che era già stata dichiarata in morte cerebrale, non si vuole controllare, si cerchi su internet il caso di questo Zach Dunlap, oppure il caso di questa ragazza Karina Melchior, oppure l'altro caso analogo di Martin Banach, che era un tedesco che stava qua in Italia, anche lui morte cerebrale, chiedono ai genitori di donare gli organi, in questo caso i genitori si oppongono, se lo portano di fretta in Germania a farlo curare dal proprio medico e adesso sta bene, è recuperato completamente. Poi non sto a spiegare, ci sono anche altri casi simili, ma la cosa più importante è uno studio, se non ricordo male, degli anni 80 di due medici giapponesi che sono riusciti a salvare da una situazione di morte cerebrale il 50% dei pazienti. Cioè è uno studio ormai vecchio, nel senso che ha una trentina d'anni, e ci sono questi giapponesi con questa ipotermia cerebrale controllata hanno salvato da quella che altrimenti viene considerata morte certa circa il 50% dei pazienti. Il 50% quindi è come dire, un successo enorme. È molto alto, certo. E come si fa a dire vabbè, monitoriamo per un paio di giorni lo stato di questo paziente che è in coma e eventualmente lo dichiariamo morto? Sembra veramente che ci sia una grandissima fretta di ottenere organi da trapiantare, c'è un business incredibile, ci sono le imprese private che trasportano di corsa con tutta l'attrezzatura specializzata organi da chi li dona a chi li riceve, chirurghi pagati cifre incredibili, il coordinatore nazionale dei trapianti, che è una figura tutta italiana che riceve uno stipendio stratosferico, e quindi è chiaro che ci possano essere anche degli interessi. Viene anche poi il dubbio che magari una persona in cosiddetta morte cerebrale o come in coma più o meno irreversibile possa fare una fine diversa a secondo che sia di una certa classe sociale piuttosto che dell'altra, no? Viene forte il sospetto che una persona ricca e potente di una classe sociale alta, vabbè, magari cercheranno in tutti i modi di tenerli in vita, e chissà, altre persone di più basso ceto possono più frettolosamente essere dichiarate morte perché magari i loro organi fanno comodo a qualcun altro. Certo. D'altronde non lo sappiamo, cioè, sono cose che si leggono anche ogni tanto nella cronaca dei giornali di questi commerci di organi dal terzo mondo. Pare che ci siano addirittura persone che uccidono i bambini per stare gli organi da espiantare, oppure ci sono i casi dei cinesi che quando quando condannano a morte le persone poi contemporaneamente estraggono gli organi e li vendono. Insomma, sono tutta una serie di cose veramente anche raccapriccianti che fanno pensare. Io personalmente ho pochissimi dubbi, perché una volta che facevo un volantino contro la donazione degli organi mi sono visto recapitare a casa una multa. Direte voi, ma che c'entra la multa? Multa di che? Era una multa per volantinaggio non autorizzato, come se avessi praticamente io fatto un volantino per pubblicizzare un negozio, oppure che ne so, un qualsiasi prodotto commerciale, perché per legge se tu fai la pubblicità a una qualsiasi iniziativa commerciale devi pagare una tassa al comune.
ma quello è un semplicissimo volantino in cui si diceva io di questo argomento penso questa cosa qui. Certo. E vedersi sottoposti a questa, vabbè, è stata una cosa ridicola perché abbiamo fatto il ricorso, abbiamo vinto e il comune di Bergamo aveva fatto la multa, ci ha rimesso pure, ci ha dovuto pagare pure le spese legali, no? Quindi è stato un boomerang, ma pensare che si arrivi a stravolgere pure la legislazione, quindi un abuso chiarissimo, pur di mettere i bastoni tra le ruote a chi manifesta una certa opinione, chiaro, bisogna provarle queste cose finché non ci si mette a fare campagna attiva contro la donazione degli organi, chiaramente non si può toccare con mano. Io appunto, avendolo visto sulla mia pelle, mi rendo conto che è una cosa veramente incredibile, che non potrebbe succedere se non ci fosse dietro qualcuno che manovra. Alla faccia naturalmente dell'articolo 21 della Costituzione. Appunto. Ti ringraziamo della testimonianza comunque e direi di lasciare questa tristezza di argomento veramente per passare ad un altro ancora più triste, perché vorrei entrare in quella che è la questione dell'ambiente, in quella che è la questione dell'ambiente, dell'agricoltura, eccetera. E quando si parla di ambiente è inevitabile affrontare un altro argomento molto controverso, pochissimo conosciuto, magari qua tra i nostri ascoltatori, a chi frequenta internet, certi forum, eccetera, è un argomento fin troppo conosciuto, però con la maggior parte della gente ancora adesso, quando si parla, nonostante sia stato anche alla ribalta dei media ufficiali, sembra quasi di parlare di cose veramente fantascientifiche. Ecco, e mi riferisco alla cosiddetta geoingegneria, quindi alle attività di geoingegneria e al fenomeno delle scie chimiche, di cui so tu esserti occupato anche abbastanza attivamente. Ecco, per forza di cose, insomma, visto che dove ci dicono i governi si tratta di scie di condensa, quindi la condensa è un fenomeno puramente fisico, per chi ha una laurea è abbastanza facile fare dei calcoli e smascherare le versioni ufficiali. Devo dire che purtroppo i calcoli che ho fatto non sono poi così semplici, anche perché in Italia non è che ci sia una grande, visto che insegno io me ne rendo benissimo conto, non ci sia una grande cultura scientifica, soprattutto lo studio della fisica è qualcosa che viene messo spesso in secondo piano, e forse in qualche liceo scientifico si riescono a preparare bene gli alunni per quanto riguarda la conoscenza della fisica, ma la maggior parte della gente chiaramente si troverebbe in difficoltà, ma anche solo a leggere quei piccoli calcoli che ho scritto, che ho fatto, per capire e per spiegare cosa sta succedendo nel cielo. Certo. Quindi, sebbene un ragazzo che esce dal liceo scientifico dovrebbe essere in grado di capire cos'è la tensione di vapore rispetto al ghiaccio, e capire quindi fino a che punto certe scie che durano per ore sono una cosa normale oppure no, chiaramente io adesso non mi metto lì a raccontare per radio tutti questi calcoli. Chi ha una certa preparazione può andarseli a leggere. Per me, che ho la laurea in fisica, è veramente ridicolo pensare che scie che vedo formarsi sotto i cumuli, che sono nuvole che stanno intorno ai 2 km di altezza, e vedere addirittura queste scie persistere per 4-5 ore, pensare che possono essere scie di condensa è veramente fantascienza, mentre poi leggo su alcuni siti di meteorologia che in fin dei conti può essere tutto normale, perché vabbè, le chiamano innocue velature. Loro modificano a piacimento le leggi della fisica, ben consci che nessuno può andare a fare le pulci. Cioè, chi è che ha la competenza necessaria per andare a controllare un meteorologo che dice fra meno 25 e meno 40 gradi di temperatura è facile che si formino delle scie di condensa persistenti. Io ho fatto i calcoli, ho visto che è assolutamente ridicola questa affermazione, che fa a pugni con tutte le leggi della fisica, ma vabbè, chi è che può mettersi a decidere? Ci vuole una certa competenza sul campo. Senti Corrado, scusa se ti interrompo, ma al di là di tutta la dinamica del fenomeno che conosciamo, insomma, di cui ci ha anche parlato Rosario Marcianò, che è stato diverse volte nostro ospite, abbiamo fatto molti interessanti
puntate insomma su queste tematiche. Io volevo chiederti il tuo punto di vista invece su quelli che potrebbero essere gli scopi di questa cosa, cioè perché si fa questo, a cui prodest in sostanza? Il discorso a chi giova, a chi ne trae giovanamente, è un discorso che porta lontano. Nel senso che se noi, quello che dico sempre io è, se analizziamo questa crisi economica, a chi giova? Sì, possiamo, innanzitutto, secondo me è difficile pensare che questa crisi sia fatta così spontaneamente per incapacità magari dei governi. Abbiamo scienziati che mandano le sonde su Marte, sonde che girano per tutto il sistema solare, e non siamo ancora riusciti a trovare una semplice strategia per far quadrare i conti ed evitare che le economie collassino. Cioè, quello che noi vediamo adesso come vedeva esattamente la stessa maniera del 29, cioè, sono i negozi pieni di cose ci sono i supermercati pieni di cose da vendere, quindi tutta la produzione funziona, no? Adesso piano piano che avanza la crisi poi chiudono i battenti, ma non c'è una crisi di produzione. Quello che manca è semplicemente la moneta per comprarli, il che significa un assurdo. Qualunque governo di fronte a una situazione del genere direbbe vabbè, modifichiamo qualcosa, no? Sì, magari ci mettiamo di concerto con le altre nazioni e troviamo un escamotage per fare in modo che di fronte a tanti prodotti che sono disponibili ci sia anche in mano alla popolazione la moneta per comprarli, perché la moneta alla fine è tutto sommato qualcosa di convenzionale, soprattutto adesso, nel senso che una volta avevo un corrispondente con l'oro, adesso è saldato pure questa corrispondenza da qualche decina d'anni, e quindi è solo una pura convenzione. Sembra ben pensarci e poi pensare come finisca per essere presidente del Consiglio dei Ministri sia in Italia che in Grecia una persona legata alle grosse banche, legata alla Commissione trilaterale, cioè questo organismo elitario in cui si trovano i più potenti uomini della terra, Papademos in Grecia, Monti in Italia, insomma chi riesce a guardare un po' più in là capisce che è una crisi artificiale. Certo, c'è qualcuno che ci guadagna, no? Certo. Ci sono le grosse banche che possono fagocitare le banche piccole, le aziende più piccole vanno in crisi e le aziende più grandi oppure le grandi finanziarie le possono rilevare per pochi spiccioli. Però c'è anche da pensare che qua stiamo parlando di gente che ne so, del calibro dei più grandi banchieri, Rockefeller, Rothschild, oppure che ne so, delle persone ricchissime come alla stregua di Bill Gates, che invece di dire vabbè ormai ho tanti soldi che non so più che farmene, dice vabbè mi curo i miei nipotini, mi godo la vita, continuo a accumulare come se fossero dei maniaci, dei perversi, no? Che gliene frega poi a questo o quel gruppo bancario finanziario di diventare ancora più ricco, diventare ancora più potente, di assorbire gli altri gruppi. Cioè, l'unica spiegazione che possiamo dare a questo punto non è più neanche in termini di soldi, perché si tratta di gente che ormai i soldi non sa più che fare, lo stesso Bill Gates, i soldi ormai li butta via, cioè, Dio dice che li utilizza per scopi umanitari, a me tanto umanitari non paiono comunque, e gente veramente non sa più dove metterli i soldi, non sa più che farsene, però continuano ad accumulare, cercare di essere sempre più ricchi, ma forse dovremmo dire più potenti, nel senso che c'è l'unico scopo che potremmo vedere è un essere più potenti. Ma allora che abbiamo a che fare? Dico, il mondo è tutto schiavo di persone maniache del potere e ci facciamo mettere i piedi in testa da persone che sono folli, oppure c'è un ben preciso progetto di concentrare il potere, ma chiaramente una concentrazione del potere elitaria, no? In alto, al vertice di una piramide, c'è la concentrazione del potere, in basso c'è un esercito di schiavi. Se noi riflettiamo che non dovrebbe poi neanche essere tanto difficile risolvere questo problema della crisi, possibilmente basterebbe avere dei politici che si preoccupano del popolo piuttosto che di se stessi, oppure delle grandi banche, delle grandi finanziarie che stanno dietro di loro. Basterebbe fare in modo che gli stati battessero
moneta al posto delle banche private, no? Cioè eliminare il problema del signoraggio potrebbe essere, non dico risolutivo, potrebbe essere qualcosa che comunque farebbe invertire la rotta. Quindi se noi vediamo che chi ci governa ha degli scopi veramente poco puliti, cioè, alla fine quello che vediamo dal punto di vista economico è una manovra per renderci schiavi, e anche dal punto di vista ambientale secondo me i veri scopi sono dello stesso tipo. Poi noi non sapremo mai con certezza quali sono gli scopi, non siamo noi a gestire le operazioni, quindi noi possiamo fare ipotesi, ma secondo me la cosa più importante è notare quello che succede, cioè i dati di fatto quali sono? Il suolo si sta impoverendo perché è ricco di alluminio, e ci sono tantissimi anche studi di scienziati che dicono vabbè, è un'ottima cosa fare la geoingegneria, noi modifichiamo il clima del pianeta spruzzando un po' di alluminio e di bario oppure di solfato, riflette i raggi del sole e la terra non si scalda. Lo dicono apertamente, quindi il fatto che poi vengano misurati elevati livelli di alluminio e quindi chiaramente difficoltà di far crescere le piante alimentari un po' in tutto il pianeta, basta fare 2+2 e mettere assieme le cose. Proprio di recente è stato scritto uno studio da due italiani, no? Due militari italiani generali, nei quali ammettono effettivamente che c'è qualcosa di strano nel cielo, che sebbene non sia tutto vero quello che dicono quelli che loro chiamano sempre con questa orrida parola cospirazionisti, è vero che ci sono delle cose che stanno succedendo fra scie chimiche e HAARP, però non bisogna pensare che siano tutte solo cose negative come ci raccontano questi siti. Insomma, in questo articolo dicono, non so se lo credono, se ci vogliono far credere, che ci sono anche delle prospettive interessanti, perché si potrebbe utilizzare queste tecniche di modificazione climatica per respingere gli uragani, per far piovere là dove è necessario, insomma per forzare la natura ad aiutarci. Quindi lo fanno per il nostro bene, in sostanza? Sì, lo fanno per il nostro bene, però quando noi guardiamo cioè, basta guardare quello che succede da un anno all'altro, soprattutto nel corso di una decina d'anni, l'imperversare di tutta una serie di malanni sempre più frequenti che prima non c'erano, tutta una serie di influenze un po' particolari, un po' eccessive, diciamo, oppure tutti questi casi di diarrea con nausea e vomito, che adesso troviamo anche ogni 3-4 mesi queste epidemie che una volta erano rarissime. Certo. C'è qualcuno che se n'è accorto, addirittura ha scritto al giornale dicendo di aver notato questa correlazione. Ovviamente il giornale risponde no, non è vero, ma proprio la salute delle persone intorno a noi, se ci mettiamo seriamente a indagare, è seriamente deteriorata. Le affezioni respiratorie e tanti problemi più o meno seri negli ultimi 10 anni sono aggravati tantissimo. Anche questo dilagare del fenomeno allergie, per esempio, no? Da quello che possiamo sapere da quei pochi ricercatori seri che hanno studiato il fenomeno, e anche da alcune riviste scientifiche ufficiali, che magari medici che non sapevano neanche, non sospettavano, però c'è una ricerca molto interessante sull'aria di Tessalonica, dove hanno trovato circa un 50% in più di microorganismi nell'aria. Quindi, da quanto denunciano appunto alcuni biologi statunitensi come Michael Castle, nell'aria che respiriamo sono stati messe con le chimie anche alcune muffe. Chiaramente alcuni di questi organismi vengono respirate, se stanno dentro di noi, certi tipi di muffe producono delle tossine che chiaramente proprio questo studio sull'aria della città di Tessalonica spiega benissimo come questi microrganismi siano nocivi per la salute dell'uomo, e quindi presumibilmente sono uno dei fattori che possono generare allergie. Poi tornando sempre
agli studi della dottoressa Campbell, l'autrice del libro Gut and Psychology Syndrome. Se i metalli pesanti, l'accumulo di metalli pesanti del corpo può causare, è una delle tante cause della disbiosi, la disbiosi a sua volta causa l'allergia, chiaramente le cose si connettono. Poi è chiaro che ci sono studi nel campo dell'allergologia vecchi anche di 20 anni che mostrano come la presenza di certi pollini, di certi allergeni, quando è collegata a certo pulviscolo, succede che la sensibilità di un soggetto già allergico aumenta, oppure un soggetto che ha pochissima sensibilità comincia a manifestare quello che prima era un piccolissimo fastidio impercettibile. Quindi sia la presenza di MUF che la presenza di particolato metallico è spiegabilissimo che possa causare questo incremento di allergie. Certo, quindi in sostanza ci stai dicendo queste scie chimiche sono dei rilasci di sostanze di vario tipo, dall'alluminio al bario, eccetera, ma anche il rilascio di microorganismi, di muffe, eccetera, e gli scopi potrebbero essere molteplici, da una riduzione. Chiaramente questo particolare mi porta a pensare che non si spruzzano muffe per difenderci dal riscaldamento globale, questo è chiaro, no? Certo. D'altronde basta guardare il cielo, quando vediamo il cielo coperto durante le notti di luna piena, è chiaro, coprire il cielo di giorno potrebbe schermarci dai raggi solari, potrebbe raffreddare la terra, ma schermare il cielo di notte succede che il calore che normalmente andrebbe via dalla terra verso lo spazio viene contenuto e quindi la terra si riscalda. Quindi basterebbe stare un pochettino attenti e controllare il cielo un po' più spesso anche di notte per capire che questa scusa della geoingegneria, questa scusa del riscaldamento globale da combattere, appunto è nient'altro che una scusa. Alla fine bisognerebbe mettere assieme tutti i punti, tutte anche le cose, le tematiche toccate nel corso di questa intervista. Vaccini che contengono metalli tossici, cibi sempre più raffinati, sempre più processati, sempre più poveri di sostanze nutritive, sempre più poveri di vitamine e sempre più ricchi di pesticidi, di additivi alimentari che nel corso degli anni sono passati da una ventina a circa 200, no? Quelli ammessi nei cibi. Ormai l'incremento è continuo, i veleni che sono contenuti ovunque, nei detersivi, nel dentifricio, nello shampoo per i capelli. I vestiti sono tossici ormai, quasi tutti, nel senso che tutte le fibre artificiali con cui si fanno i vestiti, ho letto di recente degli articoli che mostrano come ci siano nell'oceano degli ammassi incredibili di questo materiale plastico che viene fuori dal lavaggio dei vestiti, che sta combinando un disastro incredibile. Veramente sembra che in questa terra, soprattutto in questi ultimi decenni, vada tutto storto. Allora bisogna chiedersi se siamo così sfortunati da dover assistere contemporaneamente nel giro di pochi anni al disastro del Golfo del Messico, dal terremoto con lo tsunami, con la rottura del reattore, col rilascio, col fallout radioattivo a Fukushima, e siamo così sfortunati contemporaneamente ad avere anche la crisi economica, i terremoti e quant'altro. Nel giro di pochi anni sta succedendo di tutto e di più, tutto il peggio possibile, e contemporaneamente abbiamo una situazione che possiamo osservare negli ultimi 50 anni: i prodotti inquinanti non fanno che aumentare, i governi permettono tranquillamente di mettere additivi negli alimenti, pesticidi, veleni ovunque, metalli pesanti nei vaccini, formaldeide nei vaccini, sono cose che, se messe tutte quante assieme, formano un quadro veramente desolante, che poi è un quadro intuito o forse diffuso, cioè forse qualcuno gli ha dato l'imbeccata a quegli scrittori distopici, cioè che immaginavano non l'utopia del mondo bello, ma tutto l'esatto contrario, il mondo terribile che poteva venire nel futuro. Sto parlando soprattutto del libro Il mondo nuovo, dove si descrive un'umanità divisa in classi di serie A, serie B, serie C, serie D,
geneticamente alla nascita si programmano gli individui ad essere o della casta superiore o della casta inferiore con delle manipolazioni genetiche. E come veniva fatta questa manipolazione? Quelli di classe A non si faceva niente, gli embrioni restavano tali e quali, quelli di classe B e si metteva un po' di sostanza chimica quando si sviluppavano gli embrioni e così non erano tanto capaci di ragionare, e poi quelli di classe D venivano avvelenati ancora di più sin dalla fase embrionale, in modo che quello che venivano fuori erano delle persone capaci solo di obbedire e lavorare. È un po' il quadro desolante di fronte al quale ci troviamo adesso, con una situazione per certi versi ancora peggiore, perché qua ci troviamo di fronte a un palese avvelenamento dell'aria che respiriamo e non si riescono a trovare scuse plausibili, anche se qualcuno vorrebbe farci credere che lo fanno per il nostro bene. Sinceramente io ho pochissimi dubbi sul fatto che sia il contrario, nel senso che io ho potuto vedere un aereo passare facendo veramente quasi il pelo all'edificio scolastico dove insegnavo. La campanella era suonata da 2 minuti, quindi c'era un migliaio di studenti nel cortile della scuola. Quando passa questo aereo, sarà stato se no a 700 metri d'altezza, chiaramente già condizioni di volo assolutamente illegali, un aereo che sorvola un edificio scolastico passando così basso, ma come se non bastasse, oltre al rischio, al pericolo fisico di un aereo che magari sbaglia un pochettino essendo già a quell'altezza così bassa e magari finisce nella scuola, come è successo a Bologna una decina d'anni fa. Il fatto è che quell'aereo lasciava una scia bianca che condensa non poteva essere, ma non perché lo dico io, perché lo dice il governo, che quelle scie di condensa sono normali perché sono aerei che viaggiano a 10 km laddove fa freddissimo e si forma la condensa. Quindi questo aereo è passato esattamente in tempo, nel senso la campana ha suonato appena 3 minuti prima. Questo aereo quindi si può trovare a spruzzare queste sostanze chimiche su un migliaio di studenti e professori appena usciti da scuola. Questo è se vogliamo proprio illuderci, è un esperimento, certo, di guerra biochimica sulle persone. Purtroppo, vedendo questi episodi sempre più frequenti, magari con passaggi leggermente più alti, di esperimento ormai non si può più parlare. L'esperimento forse era 10 anni fa, ormai siamo di fronte a un piano ben congegnato e perfettamente funzionante. Certo, è una cosa assolutamente sconcertante, di fronte alla quale dobbiamo assolutamente reagire, di fronte alla quale non possiamo stare inerti, non possiamo stare a guardare. Ma viene spesso spontanea un'altra domanda quando si sentono considerazioni come quelle che ci hai fatto tu questa sera. Ma comunque chi dirige, chi tira i fili dietro le quinte di questi burattini, tutto sommato, no? Non ha il nostro stesso metabolismo, non si nutre della nostra stessa, respira la nostra stessa aria, si nutre della nostra stessa vegetazione, eccetera. Ma loro cosa fanno? Hanno qualcosa di particolare per proteggersi oppure non lo so? Sì, è chiaro, questa è la domanda centrale, per cui c'è il dilemma che fa sì che molte persone non riescono nemmeno a credere, neanche se si trovano di fronte a un cielo in cui sono 100 scie rettilinee che hanno oscurato il sole, neanche se si trovano di fronte a un cielo notturno a luna di notte in cui succede lo stesso fenomeno. Chiaramente a luna di notte i poli praticamente sono azzerati, ma la gente continua a dire vabbè, ma insomma, che senso avrebbe, lo respirano anche loro, quindi siccome non trovano un senso, allora decidono che di conseguenza non succede. Chiaramente questo è un errore. Se tutti i dati di fatto, tutte le esperienze raccolte ci mostrano che questi non sono aerei civili e che non passano con le frequenze degli aerei civili, che passano troppo bassi, che lasciano scie che restano nell'aria per troppe ore, bisogna non rigettare il dato, ma trovare un'altra interpretazione eventualmente. Quello che dovremmo capire è che se effettivamente succede qualcosa di sconcertante è perché la nostra interpretazione del mondo, la nostra visione del mondo, quella che ci hanno inculcato a scuola con l'influenza dei mass media, della televisione, non corrisponde alla realtà. Certo.
Poi esattamente chi e perché forse non lo scopriremo mai, però possiamo farci un'idea, possiamo anche rileggere tutte le tradizioni di tutti i popoli nativi o di tutti i popoli antichi che tutto sommato nelle loro cosmogonie, cioè nelle loro intuizioni, supposizioni rispetto alla nascita dell'uomo, al suo ruolo nell'universo, supponevano che ci fossero un piano fisico e poi un piano spirituale al quale, anzi più piani spirituali, per lo più le tradizioni degli antichi o dei popoli nativi parlano di un piano fisico, un piano nel quale troviamo spiriti benigni, un piano inferiore nel quale troviamo spiriti maligni, e l'uomo si trova in qualche modo preso in questa, diciamo così, eterna lotta fra il bene e il male, dove purtroppo al tempo odierno noi vediamo più le forze del male che quelle del bene, nel senso che pare evidente di fronte a questo scempio della natura umana, cioè di questo scempio della natura generale, quindi anche questo grave pericolo per l'esistenza della stessa razza umana, pare evidente che chi ci guadagna non è tanto il signor Rockefeller o la regina Elisabetta o il signor Kissinger, persone che poi, se andiamo a vedere, hanno anche a tarda età hanno una salute perfetta, no? Quindi molto probabilmente gente che, se anche hanno i nostri stessi geni e se hanno anche dei corpi che funzionano come i nostri, evidentemente hanno accesso a cure mediche, a conoscenze mediche del tutto particolari. Vuol dire, io ci sono stato 5 anni per scoprire che magari, non so, lo zolfo organico può essere utile a combattere le scie chimiche, oppure anche il glutatione, oppure che non so, la zeolite può essere depurativa, no? Chiaramente se sono persone che sono coinvolte in questo affare sin dall'inizio, hanno sin dall'inizio accesso ai migliori antidoti, però è chiaro che anche queste persone, anche i più ricchi e più potenti del mondo, ma che gliene può fregare una volta che sono già ai vertici delle nazioni più potenti, di acquisire ancora più potere o di creare un super stato mondiale? Cioè, o sono tutti folli, ma non credo, oppure rispondono ai disegni di qualcun altro. Poi a questo punto si possono fare mille supposizioni, ma entriamo quasi, sconfiniamo nella fantascienza, la fantascienza che poi dico fantascienza rispetto a quella che è l'opinione comune che si fa la gente delle cose. Certo, Corrado. Poi non sapremo mai con certezza se, per esempio, ne so, uno di questi grandi leader politici che si trova nell'elite, nella crema della crema a livello mondiale, è realmente una persona come noi, se, facciamo ipotesi, si tratta di un corpo abitato da un demone, dove demone è una parola del tutto generica per indicare qualcosa che è fatto di puro spirito, certo. No? Chi lo può dire? Ci sono persone che, no, essendo religiose, credono che esistono, che possono esistere, che siano esistiti gli indemoniati, però magari quando gli dici guarda, magari potrebbe essere che chi guida la tua nazione sia proprio uno di quelle cose là, io non lo so, non ho nessuna certezza, può essere che siano tutte persone che sono state, come dire, cooptate, no? Dietro l'illusione di diventare ricchi, potenti e famosi, in cambio a qualche entità demonica hanno promesso qualcosa. Beh, in un certo ambiente si userebbe un'altra definizione, si direbbe parassitato magari, ma mi piace parlare con un fisico di queste cose, mi piace molto che ci spingiamo su questo argomento, perché io non ti ho chiesto qual è la tua idea della struttura, se la vogliamo chiamare così, dell'uomo, cioè che cos'è l'uomo, se è solo carne, ma tu hai ampiamente fatto trasparire la tua posizione su questo. Per me è difficile dare risposte certe. Sicuramente. Dare che siamo solo limitati al piano fisico mi sembra veramente è una cosa difficile da asserire, anche proprio questo fenomeno dello scie chimiche e tutto quello che comporta è difficile da inquadrare in un mondo in cui tutto è puramente fisico, no? Certo. Dovremmo pensare allora che siamo vittima di una sfortuna enorme, abbiamo tutte le circostanze sfavorevoli
che si coagulano, no? Cioè, tutto ciò che può essere più sfortunato succede contemporaneamente sempre e solo su questo pianeta. È una cosa difficile da immaginare. Alla faccia della legge di Murphy, verrebbe da dire. Sì. Certo. E poi esattamente non so dire se effettivamente, come sono propensi a dire gli orientali, noi abbiamo un corpo fisico, un corpo astrale, un corpo spirituale, no? Può anche essere questa tripartizione. Non so esattamente, perché per me è difficile fare esperimenti sul piano spirituale, ecco, è una cosa difficilissima. Sui corpi in caduta sì, è facilissimo. Tutto sommato la fisica, per quanto faccia esperimenti anche complicati, cioè che richiedono apparecchi sofisticati, sono cose tutto sommato, basta avere un po' di tecnologia, un po' di soldi, si mettono assieme quegli apparati, ma sperimentare il mondo spirituale, chi diavolo ci ha insegnato a farlo? Sì. Anzi, ci hanno insegnato che non esiste. Quindi forse ci sono altre culture, magari in Oriente, forse presso alcune popolazioni è più facile, no? Certo. Farsi un'idea o addentrarsi nel mondo spirituale, ma per noi ci hanno praticamente tarpato le ali sin da piccoli. Certo. Ci hanno insegnato che non esiste la dimensione spirituale, non esistono i viaggi astrali, non esiste niente che al di fuori del piano fisico. A questo punto quelle facoltà che potevamo sviluppare non le abbiamo mai sviluppate, è difficile. Cioè, io adesso posso anche dire sì che ho avuto diverse esperienze di contatto telepatico, soprattutto con i figli, con membri della mia famiglia, il che fa pensare che il DNA sia qualcosa in più che un semplice strumento per immagazzinare conoscenze genetiche, no? Sulla costruzione delle proteine. Secondo molti ricercatori che parlano appunto di genetica ondulatoria, il DNA è anche una piccola stazione trasmittente e ricevente su alcune frequenze specifiche, e può servire, forse è parte di quelli che chiamiamo processi telepatici. Certo. E chiaramente questo, quando si verifica, no? Quando si verifica anche spesso, soprattutto con i bambini piccoli, questi rapporti telepatici, si tocca con mano che tutto quello che vanno dicendo certi scienziati o scientisti, i cosiddetti studiosi del paranormale, che in realtà stanno lì solo a dire che il paranormale non esiste perché non ci sono alcune prove. È chiaro che si tratta di persone messe lì a raccontare delle cose assolutamente incredibili per chi ha semplicemente gli occhi aperti, perché io penso che qualunque mamma, soprattutto se ha allattato, ha scoperto i rapporti telepatici col proprio figlio. È una cosa, vuol dire, facile da toccare con mano. Andate a parlare con le mamme che hanno allattato, vi racconteranno cose incredibili che sentivano a distanza da una stanza all'altra, o a volte anche ancora più lontano, quando il figlio stava per svegliarsi perché aveva bisogno del latte. Non ci vuole molto, vuol dire, insomma, donne che allattano si trova a ogni angolo, fra zii, parenti, basta chiedere. Certo. Come la storia dei reparti di psichiatria, bene o male, nel giro di 20 km dalla casa nostra, ovunque ci troviamo, il reparto psichiatrico si può trovare, si può andare a toccare con mano se lì c'è il tentativo di aiutare le persone, o piuttosto un tentativo di riempirli di pillole e farli stare zitti. Certo. Comunque è sempre un qualche cosa che viene da dentro di noi e che dobbiamo saper ascoltare. Insomma, lì le equazioni, i modelli matematici non servono a granché, in sostanza. Credo di ecco, all'inizio abbiamo iniziato questa chiacchierata parlando appunto di cos'è la scienza per te e cosa serve, eccetera, eccetera. Appunto, la cosa fondamentale su cui riflettere è che la scienza non ci ha finora permesso di acquisire nessuna conoscenza profonda sulle cose più importanti. Certo. Sono chi siamo, da dove veniamo, perché esistiamo, qual è il nostro rapporto con la dimensione spirituale.
E detto questo, insomma, anzi, la scienza, almeno la scienza ufficiale, ci ha allontanato tutto ciò, per non parlare di quella che è la cosiddetta scienza della preistoria, che è veramente una cosa incredibile, anche perché pochi sanno che i più famosi, più importanti studiosi della preistoria umana, nonostante pensino sì che molto probabilmente c'è stata un'evoluzione dagli ominidi verso l'uomo, dicono in fin dei conti abbiamo 4 reperti che non ci permettono assolutamente di fare una ricostruzione seria e attendibile. Quindi non è che lo dico solo io, lo dicono anche i massimi esperti del settore, nonostante loro magari pensino ancora sì che prima o poi troveranno i famosi anelli mancanti e tutto il resto, però ammettono, abbiamo così pochi elementi che non possiamo dire niente. E quando in tutti i libri di storia troviamo i soliti schemini stereotipati, l'australopiteco che genera, l'homo erecto che genera, eccetera, eccetera, e poi si arriva all'homo sapiens, non c'è nessuna giustificazione plausibile, anche perché appunto poi chi non sa come vengono fatte le datazioni può crederci, chi studia fisica e sa come vengono fatte le datazioni con i radionuclidi si può rendere conto che i metodi a radiocarbonio sono abbastanza attendibili, anche perché sono stati gli unici a essere sperimentati. Certo. Perché io un evento di 10.000 anni, no 10.000 fa, di 5.000 anni fa, posso confrontarlo con una scritta egizia o babilonese e quindi capire se le date combaciano. Ma un evento di 100.000 anni fa, quando nessuno aveva ancora in mano la scrittura e quindi non c'è nessun documento che mi certifichi in qualche modo che un oggetto abbia una certa età piuttosto che un'altra, come facciamo? È impossibile. Con gli eventi più recenti abbiamo anche i cerchi di accrescimento degli alberi, quindi la dendrocronologia che ci guida e ci può servire da conferma di queste datazioni antiche, ma in fin dei conti con radiocarbonio fino a 50.000 anni fa si può ricostruire abbastanza bene come dire, l'epoca in cui è vissuto un uomo, una qualsiasi creatura animale o vegetale. Andando più indietro invece è praticamente impossibile. I metodi utilizzati con i radionuclidi neon e argon in realtà si sono dimostrati fallaci, nel senso che hanno preso il magma fuoriuscito dal vulcano Sant'Elena, quindi un'eruzione dei primi anni 80, con questi stessi metodi è risultato avere un'età di 300.000 o più anni, cioè, sperimentalmente si è toccato con mano che non funziona questo metodo, e basta, e non funziona perché il neon è un gas che facilmente diffonde, magari mentre sta solidificando la roccia questo gas diffonde e quindi i rapporti che noi poi misuriamo fra neon e argon non ci danno informazioni attendibili, quindi tutti gli eventi antichi più antichi di 50.000 anni fa sono ipotetici e tutti i fossili che possiamo trovare, anche se hanno qualche correlazione, qualche somiglianza, non potremmo mai dire chi è nato prima e chi è nato dopo. Addirittura poi certe volte uomini o ominidi o scimmie o quello che erano, come l'australopiteco, il pitecantro, l'homo erecto, l'homo sapiens, l'homo habilis, a volte si trovano negli stessi strati, cioè alla stessa profondità, nella stessa stratigrafia, negli stessi strati geologici, che mostra come molto probabilmente si trattasse di creature che vivevano nello stesso periodo. Certo. E che magari si sono pure scannate a vicenda, nel senso che la scomparsa dell'australopiteco fa sospettare fortemente che sia stato eliminato dalla faccia della terra dal comportamento violento dei nostri predecessori. Certo. Quindi in sostanza la scienza ha dei limiti con i quali ci si deve scontrare per forza di cose e ai quali andrebbero anteposte altre abilità, chiamiamole così, dell'uomo. Probabilmente un uomo equilibrato è colui che sa essere in parte scienziato, in parte sciamano, non lo so, è colui che usa la ragione ma è capace anche di ascoltare il cuore, il sentimento e gli istinti. Probabilmente non lo sapremo mai di preciso, ma mi sembra di... Io direi che tutte le mie ricerche scientifiche, i miei studi, alla fine mi hanno portato a pensare che
tutta la scienza è qualcosa di cui nella maggior parte dei casi sarebbe bello poter fare a meno. Nel senso che sì, probabilmente è anche concepibile un percorso di conoscenza, di sapienza, anche scientifica differente, ma quello che vediamo qua sulla faccia della Terra è una sapienza scientifica collegata a una conoscenza tecnologica che poi ha prodotto solo inquinamento, asservimento, delle catene che alla fine che ci vengono messe, perché se nello stato di natura noi potremmo pensare solo a ottenere il cibo dalla natura, come succede per tutti gli altri primati, se non parlare degli altri animali, adesso dobbiamo inventarci un lavoro, come dicono i nostri ministri, per rispondere ai problemi della crisi occupazionale, dobbiamo essere flessibili e sapersi reinventare. Ma cosa c'è da inventare? In fin dei conti gli scimpanzé o i leoni o i gatti non reinventano niente, si mettono lì e cercano da mangiare. La cosa più logica sarebbe che noi trasmettiamo alle generazioni future che cosa? Oltre ai principi etici e morali, ma anche le conoscenze più importanti. Gli animali insegnano ai propri cuccioli come distinguere ciò che è nutriente da ciò che non serve. Noi dovremmo insegnare ai nostri figli come scegliere i cibi dalla natura, ma adesso non possiamo farlo. È una cosa ormai, una situazione, questa vita sulla Terra, che è veramente assurda, pazzesca. Certo, Forse potrebbe esistere una struttura sociale differente nella quale un certo tipo di conoscenza scientifica sia veramente qualcosa che serva all'uomo. Adesso abbiamo un uomo che è diventato servo della scienza e della tecnologia. Sì, è vero. Ascolta, ti rubo altri 3-4 minuti perché stiamo sforando, ma non c'è problema. Ho un'altra 2-3 domande interessanti da farti, di cui qualcuna è dei nostri ascoltatori. Qualcuno mi chiede, per esempio, cosa ne pensi tu dell'uomo, del viaggio dell'uomo sulla Luna, quindi degli allunaggi, eccetera. È tutto vero o ci sono... Allora, non è un argomento che mi interessi troppo, nel senso che, se hanno mentito su quell'allunaggio, le cose non è che cambiano molto. Certo. Nel senso che abbiamo prove di menzogne ancora più colossali come quella dell'11 settembre, basta guardarsi il video delle Torri Gemelle, al rallentatore si vede questo aereo che entra e come entra esce tale quale, no? Che è una cosa veramente ridicola. Un aereo col muso intatto esce dopo aver attraversato non so quante mura divisorie e magari anche qualche muro portante in cemento armato, ce lo ritroviamo fuori tale quale. Insomma, le menzogne eclatanti e esemplari per far capire anche alla gente che comunque viviamo in un mondo di menzogne ce n'è abbastanza. La cosa che mi ha fatto molto pensare rispetto all'allunaggio è che la NASA proprio un paio d'anni fa ha ammesso di aver perso gli originali delle registrazioni. Questo è veramente cosa incredibile. Dovrebbe essere uno dei reperti più preziosi al mondo, cioè la registrazione del primo sbarco sulla Luna, una cosa di un'importanza e anche di un valore possibilmente anche economico, no? Certo. Perché del genere dovrebbe avere anche un valore prettamente economico enorme e riescono a perderlo. Questo mi ha lasciato molto perplesso e mi ha dato l'impressione che è molto plausibile anche che sia stata tutta una ricostruzione artefatta, però come dico non ho mai studiato molto a fondo questa questione. Secondo me è molto più importante mostrare alla gente quali sono gli effetti collaterali dei farmaci o gli effetti pericolosi dei vaccini, oppure mostrare cosa sta succedendo con le scie chimiche o cosa è successo l'11 settembre 2001, insomma. Certo. Quello dell'allunaggio è una sorta di esercitazione un po' fine a se stessa, cioè mostrare alla gente la falsità del mondo a partire da quei dati che non sono poi sempre così facilmente dimostrabili. Non mi interessa molto. Ho capito. L'ultima domanda, che è quella che ci interessa e che comunque va a toccare un po' così anche il nostro l'interesse più grande della nostra radio, che
ci occupiamo molto spesso di tematiche legate all'ufologia, insomma, la tua idea sull'esistenza di civiltà extraterrestri o comunque cosa ne pensi di queste testimonianze da chi dice di essere addotto o rapito dagli extraterrestri a chi semplicemente... Abbiamo aperto una parentesi infinita. Beh, comunque, no, vediamo se riesco a essere sintetico. Innanzitutto, le esperienze di rapimento, cosiddetto rapimento alieno, sono molto interessanti perché presentano una certa coerenza fra di loro, anche fra persone che assolutamente non solo non si conoscevano tra di loro, ma possibilmente persone che non avevano neanche letto resoconti di simili esperienze, ragazzini, bambini che non avevano mai avuto grande interesse per UFO e storie sugli UFO. Quindi sulla autenticità di molte di queste testimonianze io dico che non ci si può mettere la mano sul fuoco. Il problema è questi resoconti e queste testimonianze da cosa derivano esattamente? A questo punto sono importantissime alcune esperienze fatte in un ambiente controllato di medici che hanno somministrato alcune sostanze, diremo così, stupefacenti, allucinogeni, come la dimetiltriptamina. La somministrazione controllata di dimetiltriptamina, che è poi uno dei componenti essenziali di quello che viene chiamato l'ayahuasca, una bevanda appunto allucinogena utilizzata in Sud America. Certo. Chi assume queste sostanze sta lì controllato in queste sperimentazioni scientifiche dal medico, che vede che il paziente sta lì fermo nella sua poltrona per tutto il tempo. Poi, quando finisce l'effetto della sostanza chimica, racconta le sue esperienze. Quindi noi sappiamo che il paziente era lì, non andava da nessuna parte. Però le esperienze raccontate da chi ha fatto, diciamo, questi viaggi allucinatori controllati sono molto, ma molto simili a quelle dei cosiddetti rapiti dagli UFO. C'è un perfetto parallelismo che chiaramente fa pensare. Poi è difficile interpretare in maniera precisa tutti questi dati. Si potrebbe però pensare che esiste la possibilità del nostro cervello di sintonizzarsi su più piani di realtà. Certo. È come se il nostro cervello in certi casi sull'input di certe sostanze chimiche potesse accedere, diciamo così, genericamente a un'altra dimensione. E quindi cosa possiamo dire? I cosiddetti rapiti dagli alieni potrebbero essere persone che normalmente secernano la dimetiltriptamina, che è una sostanza che troviamo nel nostro corpo, non è una sostanza che arriva dall'esterno, cioè noi possiamo immetterla all'esterno, ma è normalmente prodotta anche dal nostro cervello, quindi potrebbe essere che certe persone ne producono di più in certi particolari momenti. Possiamo pensare che ci siano delle entità, tra virgolette, aliene che vivono su un altro piano dimensionale, che riescono a entrare in contatto con queste persone e che hanno degli interessi, a quanto pare, non, diciamo, dai resoconti questi qua agiscono come dei parassiti, no? Delle persone, delle entità opportunistiche che perseguono i propri scopi, fregandosene assolutamente di quella che è la salute fisica e psicologica dei cosiddetti rapiti. Quindi ci troviamo ancora di fronte a queste entità misteriose che potrebbero essere le stesse di cui parlavamo qualche tempo fa durante questa trasmissione, cioè queste entità malevole, questi demoni che forse possiedono le persone, come veniva testimoniato anche nei tempi antichi, anche nel Vangelo, che si creda o no nella divinità di Gesù, insomma, si parla lì di demoniati e insomma la presenza di persone possedute da entità maligne, ma la troviamo poi in tutte le tradizioni, in tutte le culture. La Chiesa stessa... Come avvenga questo, chiaramente, appunto, sì, alcuni studiosi pensano che il nostro cervello, sotto l'azione di certe sostanze chimiche, possa in qualche modo sintonizzarsi come se ricevesse, diciamo, invece che i segnali della nostra dimensione, di questo mondo fisico, ricevesse tutte le informazioni, i dati sensibili di un altro mondo che in qualche modo è, diciamo così, parallelo, che a volte
interferisce con questo. Se noi pensiamo all'esistenza di entità malevole, ma possibilmente ci sono anche di benevole, che a volte riescono ad agire anche su questo mondo, possiamo dire genericamente che c'è come dire, una sorta di entità parassite che vivono su un piano astrale, ma sono tutte chiaramente definizioni generiche che cercano di descrivere, ma è difficile appunto fare esperienza precisa e quantificare. Per forza di cose io non posso che restare nel vago. Certo. Ma questa è una parte del discorso, perché ciò non toglie che se da una parte si può spiegare in termini ben differenti gran parte delle manifestazioni fogiche, perché tra l'altro sempre somministrando ayahuasca o dimetiltriptamina spesso si vedono questi dischi volanti, no? Si vedono quei dischi volanti che vanno in cielo, dischi volanti che vanno sottoterra nelle cavità, negli abissi, che insomma sono quasi identiche queste testimonianze a quelle dei rapiti degli UFO. Ciò non toglie che possono esistere anche altre entità che non vivono necessariamente su un altro su un'altra dimensione, possono esistere, diciamo, esseri in carne e ossa che vivono su altri pianeti che ci vengono a visitare. Questo sicuramente sono tratte di due cose che non si escludono a vicenda, ma la situazione è complicatissima anche perché assistiamo al tentativo abbastanza palese, secondo me, da tutto quello che ho visto, che ho cercato di leggere, di far credere che ci possa essere, magari chissà se ne inventeranno fra un po', una possibile invasione aliena. Sembra che anche tanti prodotti cinematografici ci vogliano abituare all'idea che ci potrebbe essere un'invasione aliena, o a secondo dei casi vorrebbero anche inventarsi un intervento alieno di entità che ci vogliono aiutare. Certo. Chiaramente qualsiasi cosa succederà nei confronti degli alieni, perché secondo me può anche essere possibile, magari anche fra un paio d'anni, no? Che noi veniamo a sentire dal telegiornale che c'è un'invasione aliena oppure c'è uno sbarco di alieni che chissà che ci vuole salvare il mondo dalla distruzione. Chiaramente secondo me qualsiasi cosa succederà in questo ambito sarà orchestrata, cioè sarà, se ci diranno che sono arrivati gli alieni che ci vogliono aiutare c'è da preoccuparsi, perché insomma, visto come ci stanno trattando l'elite, se l'elite vanno a comunicare in Mondovisione che sono arrivati gli alieni, come hanno comunicato in Mondovisione che è successo l'11 settembre, che era una balla, molto probabilmente succederà lo stesso anche per un eventuale intervento alieno. Questo non vuol dire che gli alieni non esistono, possono anche esistere, ma potrebbero spacciarci per alieni cattivi quelli che sono buoni, per alieni buoni quelli che sono cattivi. Certo. Chiaramente poi siccome si tratta di cose di cui sappiamo pochissimo, no? Perché cosa sappiamo noi della vita in eventuali altri pianeti? Già non sappiamo neanche con certezza se c'è, per quanto sia molto probabile che da qualche parte nell'universo insomma qualche cosa ci sia, di qualche pianeta abitato, però ma proprio di recente, a proposito di questo argomento, no? Ho letto sono notizie di cronaca, no? di un astronauta che di ritorno da una missione spaziale stava durante una conferenza stampa riferendo lo strano avvistamento di un'entità, dice entità nel senso di, diciamo genericamente, un UFO, un agente volante non identificato. Certo. E appena lei cominciava a parlare in questa conferenza stampa di questa stranezza, cominciava a farfugliare, a balbettare e a bloccarsi. Si chiama Mary Ann Stephanie, che secondo i resoconti che ho letto, secondo anche il video che è disponibile su YouTube, sembra in effetti che possa essere stata realmente vittima di una sorta di arma non convenzionale, no? Esiste anche un brevetto per far tacere le persone. Gli scopritori di questa invenzione dicono potrebbe essere un'ottima cosa per mettere a tacere le persone che parlano ad alto volume in biblioteca. Vabbè, chiaramente ci possono essere come dire, utilizzi molto più cioè di ben altro tipo, no? In mano alle agenzie, agli agenti segreti, diciamo. Certo.
FBI, CIA e agenti segreti, perché veramente potrebbe servire per ben altri scopi. È abbastanza plausibile che questa astronave sia stata ridotta al silenzio con questa arma. Secondo questo brevetto basterebbe registrare un discorso fatto ad alta voce e rinviarlo con un delay, cioè con un ritardo di qualche frazione di secondo, in modo che questo ritorno crea una gran confusione, no? Crea a livello cerebrale una sorta di blackout, ci si blocca, si comincia a balbettare e magari si smette anche di parlare. Io ho visto il brevetto e l'articolo scientifico in cui viene descritto questo apparecchio, è una cosa realmente esistente, così come è documentato sulla stampa il fatto che questa astronauta si sia bloccata e si sia messa a balbettare e non sia riuscita a portare a termine il discorso. Se parliamo di astronauti che fanno un training micidiale, sono abituati a sopportare cose incredibili, perché devono sopportare la lontananza dalla Terra, la mancanza di forze di gravità, quindi hanno un addestramento durissimo. Pensare che abbia perso la concentrazione, si sia emozionata durante una conferenza stampa sulla Terra, veramente sembra molto strano. Questo non vuol dire che io so esattamente cosa è successo, che c'è un'astronave extraterrestre, ma questo prova, chiaramente non può provare altro che qualche oggetto volante di dubbia natura in giro ci sia. Possiamo chiederci se è terrestre, se è qualche tecnologia segreta terrestre, oppure se viene effettivamente da qualche altro pianeta. Questo è molto strano pensare a una tecnologia terrestre quando la presenza di questo oggetto abbia fatto rallentare i piani di questa missione. Ma poi è molto difficile trarre conclusioni precise da queste, che comunque sono delle esperienze, cioè, dei dati importanti, ma la deduzione logica precisa qual è poi? Restiamo sempre e resteremo sempre col dubbio, anche perché fino adesso interventi di extraterrestri che ci vogliono aiutare, non mi sembra di averne visti, Certo. Senso che se ci sono, chissà se fanno qualcosina per noi, ma piuttosto è probabile che siano a guardare, perché insomma, se ci lasciano avvelenare continuamente dalle scie chimiche. In effetti io ho visto anche una volta un video fatto appunto da Rosario Marciano, in cui durante una delle tante giornate di pesanti irrorazioni chimiche c'era un caccia che voleva intercettare una sorta di scovolante, di UFO, di oggetto volante non identificato. Noi possiamo anche sperare che ci sia qualcuno dall'esterno di questo pianeta che ogni tanto disturbi queste operazioni, no? Può essere, certo che se stanno tentando lo fanno con poca convinzione o con pochi mezzi, Si dovrebbero sempre che, perché qua parliamo di cose difficili da provare. Certo. Le scie chimiche è molto facile provare, ci guardiamo in cielo per 2 o 3 settimane di seguito, ogni mezz'ora, ogni 20 minuti, e poi ci restano pochi dubbi. Guarda, Corrado, io ammiro molto il rigore sul quale tu ti tieni quando fai delle affermazioni, ma allo stesso tempo ammiro in maniera altrettanto grande la sincerità e la spontaneità con la quale ci presenti delle cose che senti, insomma, e delle cose che sono delle sensazioni, e questo ti fa sicuramente grande onore. Io credo che si possono fare anche i cosiddetti processi indiziari per accertare la verità. È una logica che si usa anche nel diritto processuale, nella prassi processuale, volevo dire, e l'insieme di tanti indizi a volte può portare ad avere per le mani una prova, e quindi il problema è che in questo caso noi abbiamo non solo gli indizi, ma abbiamo anche una evidente cospirazione a livello internazionale che cerca di pilotare, di illuderci, di portarci sulla strada sbagliata, quindi anche laddove a volte potrebbe sembrare chiaro che l'interpretazione corretta sia, mettiamo, l'esistenza degli extraterrestri e la loro interferenza nel pianeta Terra,
noi ben coscienti di questa cospirazione potremmo pensare, beh, ecco, c'è qualcuno che ci vuole far credere che gli extraterrestri vogliono invadere la Terra, c'è qualcuno che ci vuole far credere che gli extraterrestri hanno delle basi sotterranee e che collaborano con i militari nell'area 51, che poi dico, per me può anche essere, chissà, che non resterò nel dubbio fino alla fine, anche se probabilmente per adesso è molto più importante evidenziare le cose che sono sicuramente che sono facilmente comprovabili, come l'esistenza degli sciechimi, è un complotto internazionale che sta portando l'umanità al collasso, persone che collaborano continuamente nel disperdere le stesse sostanze tossiche su tutto il pianeta, che poi ci vogliono far credere che si fanno la guerra l'uno contro l'altro, no? Questa contrapposizione fra Europa e Russia, Russia, America, Cina, Stati Uniti, Israele, Iran, ma insomma, se tutte queste nazioni hanno il cielo pieno di scie chimiche, quindi sicuramente la tecnologia utilizzata è la stessa dappertutto, e ancora purtroppo dico, sono in contatto con gente anche molto sincera, dico, gente anche che si dà da fare, che cerca di fare il suo meglio per diffondere la coscienza delle scie chimiche, che però mi dice che magari che la Russia è positiva perché lì le elite stanno perdendo potere, ma insomma io finché vedrò i cieli della Russia ridotti a un marciume biancastro come sono i cieli dell'Italia o come sono i cieli dell'Iran o quelli di Israele, giusto per parlare di nazioni che apparentemente poi si contendono e rischiano anche di entrare in conflitto, io veramente farò molta fatica a pensare a queste contrapposizioni. D'altronde chi ha studiato la storia degli ultimi conflitti mondiali un po' più approfonditamente sa che il colosso americano Standard Oil in mano a Rockefeller, dietro cui poi c'è anche Rothschild, ha collaborato con Hitler perché era consociato con la super azienda chimica IG Farben, l'ha aiutato a costruire il suo esercito praticamente. Lo ha finanziato di fatto? Poi c'è stato Wall Street che l'ha finanziato, non solo Wall Street, ovviamente anche le banche tedesche, però c'è un bellissimo racconto autobiografico di Luce D'Eramo, che è un'italiana che ha fatto i campi di concentramento, cioè è stata i campi di lavoro di concentramento in Germania, che testimonia che quando lavorava nelle industrie della IG Farben consociata con la Standard Oil di Rockefeller, mai un bombardamento. Questa è una persona che racconta la sua vita, semplicemente non è una persona che, come dire, nota per chissà quali testi, diciamo così, sulla cospirazione internazionale, però ci racconta quello che ha visto. Sono cose che fanno riflettere, chiaramente poi qua servirebbe un'altra parentesi infinita, ma sembra proprio che in giro del mondo periodicamente fanno confliggere le nazioni l'una contro l'altra. Lo scopo qual è? Da una parte cambiare gli assetti geopolitici, magari anche arrivare a una concentrazione di potere sempre maggiore, ma dove? In mano a chi? Alla grandi banche, alla grande finanza, perché poi quando c'è una guerra le banche prestano ai due contendenti, poi alla fine della guerra si trovano più ricchi di prima, perché chi guadagna dalle guerre alla fine sono le banche e il complesso militare industriale, non c'è nessun altro, perché nel corso di 100 anni in cui due nazioni si contendono un territorio di confine, una volta vincono, una volta perdono, una volta vincono, una volta perdono, alla fine in 100 anni facendo la media hanno perso tutte e due, è chiaro, no? E i nostri governanti lo sanno, questo è un ragionamento molto semplice da fare. Dopo 5.000 anni di guerre, a partire da quelle dell'Egitto fino a quelle dei giorni nostri, i nostri governanti sono persone anche spesso intelligenti, di cultura, non dico tutti, ma sanno benissimo che le guerre non convengono a nessuno. Sanno benissimo che se facciamo la media di quello che si può guadagnare nel corso di un secolo, poi alla fine che succede? Che ci hanno perso tutti. Quando si ragiona su queste cose banali si capisce che le guerre non hanno una vera ragione di esistere, a meno che non pensiamo che fa un pensiero ammissibile. 3 guerre si fanno perché ci sono
c'è il complesso militare industriale e il complesso della grande finanza, della grande banca che ci guadagna. Però a questo punto noi dovremmo essere disposti ad ammettere che il mondo è governato da una ristretta cerchia di banchieri, finanzieri e industriali, il che è molto, ma molto diverso da quello che ci insegnano i libri di storia. Assolutamente sì, e soprattutto molto diverso da quello che si racconta nelle campagne elettorali. Comunque, Corrado, guarda, io ti ringrazio molto, non voglio portarti via altro tempo perché stiamo veramente andando oltre, ben oltre le nostre solite 2 ore di trasmissione del venerdì. Voglio però, prima di salutarti, farti fare un'ultima battuta. Che cosa ti senti di consigliare ai nostri ascoltatori? Proprio molto rapidamente, in estrema sintesi, un consiglio da dare prima di chiudere e di augurare il buon fine settimana a tutti. Vabbè, allora il consiglio che si può dare è di non credere a niente. Nel senso che l'esercizio del dubbio e della critica è la cosa più importante, perché se io sono arrivato a pensare o anche diciamo a credere alle scie chimiche, secondo me veramente bisognerebbe vederle più che credere perché sono lì davanti a noi, però è anche un problema psicologico rendersene conto oppure no. La cosa fondamentale è non credere, perché solo mettendo sempre il seme del dubbio si può arrivare a capire qualcosa. Io quando parlo di cose che più o meno credibili o più o meno incredibili dico sempre non mi credete, perché non ha senso che voi credete a me piuttosto che al telegiornale o che credete a me piuttosto che al libro di storia del liceo. La cosa importante è appunto mettersi a fare ricerca autonoma, perché vuol dire, magari io potrò dire tante cose ben interessanti, ma ogni tanto posso sbagliare anch'io, anzi sicuramente ho sbagliato anch'io, ho detto quelle cose magari in cui credevo che poi si sono rivelate non esatte. Le persone magari leggono i miei articoli dove ho fatto uno sbaglio, che fanno? Devono credere in tutto quello che dico io, anche gli sbagli? No, non ci devono credere, la cosa più importante è non credere, cioè controllare le fonti, prima cosa, cioè controllare i dati, se i dati corrispondono alla realtà. Secondo, anche se i dati sono giusti, perché devono credere al mio stesso ragionamento? Magari si può fare un altro ragionamento che spiega quegli stessi dati. Certo. Magari questo è un ragionamento simile ma più sottile, magari questo è un ragionamento opposto. Chi ha la verità qua? In un mondo come questo chi possiede la verità forse è qualcuno che la storia la costruisce, cioè chi sta dietro a certe macchinazioni e certe cospirazioni, e forse neanche quelli, cioè forse solo chi sta al vertice dei vertici. La cosa più importante appunto secondo me è una cosa che non mi stanco mai di ripetere anche ai miei alunni, l'importante è dubitare, perché solo dubitando si progredisce, perché se no dobbiamo dare per scontato tutto quello che ci dicono i libri, i telegiornali, gli adulti. Noi dobbiamo pensare con la nostra testa, sottoporre tutto a revisione critica. Poi piano piano, dopo un po' di tempo che si fa questo lavoro, forse si riesce anche a fare una scelta, dico, le persone che magari anche su internet o altrove sono degne di fiducia perché sono serie e corrette, e le persone che invece altrettanto serie e corrette non lo sono. Certo. Io ringrazio veramente tanto Corrado Penna per averci dedicato il suo tempo per questa bellissima intervista. Pregherei Corrado di salutare i nostri radioascoltatori. Va bene, ciao a tutti, anzi a questo punto potremmo dire buonanotte, visto che si è fatto tardi, speriamo anche di trovarci ancora. Certo, anzi guarda, ti ringrazio di questa disponibilità e sicuramente ti rinviteremo perché non abbiamo neanche toccato un 10% degli argomenti che mi sarebbe piaciuto affrontare e approfondire con te, ma avremo tempo sicuramente di farlo. Bene, anch'io mi associo ai saluti di Corrado, augurando a tutto il nostro pubblico, tutti i nostri cari radioascoltatori e tutte le nostre gentili radioascoltatrici una buona notte, un buon fine settimana e a venerdì prossimo.